You. Buonasera a tutti, benvenuti a questa terza e ultima puntata di Empire of the Twin Suns, la miniserie in cui abbiamo commentato e concluderemo oggi di commentare la prima, forse unica, chi lo sa, stagione di Star Wars Visions, la prima serie in salsa anime di Star Wars. Prima naturalmente di cominciare la discussione insieme all'ospite che andrò a presentarvi a breve, parto col salutare la chat. Quindi un saluto a Stefania Dartdand, un saluto e un ringraziamento a Christian che come sempre stoico e veramente irremovibile, 2 euro tutte le nostre live, quindi grazie mille, nostro top finanziatore, buonasera a te. Buonasera a Darman, un saluto anche a Raghi che giustamente ci mostra Mazzaron perché siamo un po' in ritardo. Un saluto anche a Giovanni, a Luca che finalmente riesce in live, perfetto, e a Matteo, sigla da Vere Guerre Stellari come sempre. Assolutamente sì. Passo a presentarvi l'ospite della serata, ossia Claudio Kerop di Star Wars Ita. Eccolo. Buonasera e buonasera a tutta la chat. Grazie per avermi Buonasera. invitato di nuovo, sono molto felice di essere di nuovo, di comparire di nuovo nel Debotsverse, Sì. che è il mio verso preferito. E niente, grazie mille. Sì, il Debotsverse sta adesso dopo una serie, no, di film stand-alone, giustamente di origini, sta passando ai sequel e prima o poi avrà anche i suoi, come dire, i suoi assemble, no? Quindi vedremo qualche film corale, sì, sicuramente, qualche episodio corale del Debotsverse arriverà. Ci sarà anche una Civil War? Dobbiamo organizzarci? Vedremo in futuro, Forse. vedremo. Va bene. Non è, insomma, non possiamo svelare dettagli della macro trama troppo presto. Giustamente. Io giustamente ricordo anche sempre che Star Wars Ita è il canale Telegram più seguito in Italia a tema Star Wars, quindi insomma un risultato non da poco, È anzi. vero. Cerchiamo di portare notizie, solo notizie, niente rumor, e anche approfondimenti, magari in realtà ci stiamo un attimo un po', come dire, ci stiamo prendendo il tempo per creare dei nuovi contenuti, ma insomma qualcosa, se ci seguite, insomma a breve Qualcosa bolle in pentola. dovrebbe arrivare, sì. Mh-mh. Bene. E quindi se non li seguite andate a seguirli. Dunque direi cominciamo, no, con la discussione appunto, di questi episodi 7, 8, 9 della trilogia sequel di Visions sostanzialmente, ma Fantastico. prima di passare a discutere insomma degli episodi, sia in generale sia singolarmente, ti chiedo invece un parere proprio sulla serie nel suo insieme, no, sia come la aspettavi, no, se l'aspettavi, quali presentimenti avevi, se erano buoni o brutti, come poi l'hai vissuta insomma, e se il tuo parere magari è anche evoluto. Il mio è un po' evoluto, quindi vediamo un po' nel tuo caso. Va bene, allora, in realtà partendo proprio dall'inizio, da un anno fa, praticamente, Mh-mh. Visions era forse quello che mi interessava meno, forse insieme a Lando. Tra l'altro nel corso dell'anno, dal momento in cui hanno presentato tutte le nuove serie, in realtà la mia cioè le mie aspettative, o anzi quello che io aspettavo è mutato parecchio, perché Mh-mh. per esempio Lando, per adesso Lando è una di quelle che aspetto, non di più magari, però
comunque sono abbastanza interessato a vedere cosa fanno. Chiaramente Acolyte è rimasto in cima, però per ovvi Ci motivi. sta, ci sta. E invece Star Wars Visions, all'inizio dicevo, boh, sì, ma non c'erano molti dettagli. Su Wikipedia c'era solo un frame di Lopen Docho, tra l'altro, Sì. e dicevo, boh, sarà qualcosa legato al Giappone, anime. Io comunque di anime non è che ne guardi a iose, anzi, in realtà molto poco, però non disdegno. E poi, vabbè, sono usciti i trailer, sono uscite un po' di informazioni qua e là, e devo dire che comunque un minimo di interesse era salito, e non avevo grandi aspettative, nel senso che proprio non mi aspettavo molto, mi aspettavo di vedere appunto Star Wars, anzi in realtà l'unica cosa che mi aspettavo, e che poi chiaramente per fortuna è arrivata, è vedere Star Wars nel suo ambiente naturale, ovvero i combattimenti tra samurai, proprio quel flavor giapponese, Mhm. giapponese medievale, insomma, Mm. Sì, quel Giappone periodo lì. feudale. Esatto, il Giappone feudale. E diciamo che sono stato accontentato da quel punto di vista. Quindi in generale, nonostante io non sia un fan e non conoscessi gli studi di anime che ci hanno lavorato, o meglio, alcuni sì, perché ad esempio lo studio Trigger è quello di Gurren Lagann, giusto? Sì. Se non sbaglio. E quello l'avevo anche cominciato, in realtà non l'ho mai finito, qualche fan mi dovrà perdonare, lo finirò prima o poi, non so quando, ma lo finirò. E niente, ecco, in generale Star Wars Visions a me, se facessero una seconda stagione non mi dispiacerebbe. Magari con alcune cose cambiate, però in generale li ho trovati quasi tutti ottimi, ottimi corti. Anzi, in realtà di alcuni vorrei che continuassero. Mhm. Ma magari ne parliamo anche dopo. Sì, sì, E sì. a proposito di la trilogia sequel di Star Wars Visions, anche stasera, cioè anche per questa trilogia, proprio come la trilogia sequel della saga, l'episodio 8 è il mio episodio preferito. E, Giustamente, giustamente. e quindi è ottimo. Mh-mh. Invece non è il mio caso, ma ci arriviamo naturalmente. Nel dubbio però l'episodio 9 è probabilmente il peggiore, questo non cambia mai. Che siano le trilogie cinematografiche di Star Wars, che sia What If o che sia Visions, l'episodio 9 è sempre il peggiore. O giù di Purtroppo. lì, o giù di lì. Vabbè, io riassumo molto brevemente il mio parere perché in chat Normale. naturalmente già lo conoscono, han già sentito 2 volte addirittura. Questa sarà la terza. Lo riassumo brevemente a te, insomma. Allora, io, avevo un po' sensazioni contrastanti e sono mutate parecchio nel corso dei mesi, no, quindi, ma sì, ma poi magari chi se ne frega, ma poi: "Ma sì, potrebbe essere interessante", poi magari invece è una giapponesata, no. Insomma, chiaramente, come dire, appunto le aspettative, soprattutto finché c'era sostanzialmente quel fotogramma e basta, erano Chiaro. mutevoli. Poi devo dire il trailer, ho sentito un sacco di critiche al trailer, invece a me aveva convinto, e poi anche perlomeno i primi episodi che ho visto, mi avevano effettivamente convinto. Devo dire che in generale la serie ha una qualità, che trovo discreta. Io continuo a dire che il metodo di fruizione sarà che non sono più abituato al binge watching, però secondo me ha penalizzato, appunto, la mia fruizione della serie. Nel senso che, non so, l'ho avvertita come questo macigno, no, gettato lì, Mhm. che in qualche modo sì, erano cortometraggi, però essendo comunque anche abbastanza intensi, no, diventava faticoso appunto bingiarli. Quindi, l'esperienza non è stata al massimo da quel punto di vista, non tanto per appunto ciò che ho visto, ma proprio per la modalità. Non a caso, abbiamo deciso di fare appunto 3 live per 3 episodi, non di parlarne tutto in una volta, perché sembrava un po' riduttivo, no,
ma, devo dire, se avessero scelto, ad esempio, di rilasciare 3 episodi a settimana, sicuramente me la sarei goduta meglio questa serie. Mhmm, Oltre al fatto che mi avrebbe facilitato le cose naturalmente per trattarla Chiaro. qui su YouTube, ma al di là di questo naturalmente che è una questione veniale, però, invece non so, proprio questa modalità di fruizione in qualche modo mi ha penalizzato l'esperienza. E, Ma dico sì? no, no, vai. Sì, tra l'altro ti sei frizzato, aiuto. Okay, no, sei tornato. Ti eri Okay. frizzato per qualche secondo. Sì, sei un po' lì che scatti, ma penso che tu mi senta, no? Sì. Perfetto, perfetto. Devo dire, ci fosse una seconda stagione, tutto sommato direi di sì. Magari certi studi non li coinvolgerei più. Ehm, o giusto per la seconda stagione se c'eran già carte firmate o accordi già presi, poi chi s'è visto, però appunto per la seconda stagione una modalità di fruizione diversa, perché per qualche motivo non guardarli mi dava la sensazione di rimanere indietro, no, guardarli tutti era una fatica immane, quindi insomma. Ma guarda, a parte che secondo me non potevano cioè non è che non potevano, non hanno voluto distribuirli settimanalmente perché non c'erano continuità. Quindi Mh. banalmente distribuirli uno per cioè mentre What No beh, If 1 settimana no, perché sono anche troppo brevi. no, ma anche 3 a settimana, cioè comunque Mh-mh. cioè come li metti insieme? Perché 3, perché non 4 e cioè o 2, non lo so, insomma è un po' complicato. Tutto insieme a me ha dato l'effetto invece di, box set in Mh-mh. cui ti prendi il tuo pacchetto di corti e te li vuoi guardare tutti, te li guardi tutti, non te li vuoi guardare, non te li guardi, eccetera, eccetera. Forse sì, non guarda anch'io non li ho guardati subito perché avevo impegni, sono stato Mh-mh. molto impegnato e infatti la prima live che avete fatto l'ho recuperata praticamente l'altro giorno, Sì, sì, è per vero, l'avevi forza. scritto forse anche. E insomma anch'io effettivamente dopo un po' ho detto: "Qua però forse dovrei guardarli". Però effettivamente non è qualcosa di canonico, non è qualcosa che esce non è una cosa seriale che esce ogni settimana e quindi resti indietro, non c'è nulla. Però, boh, forse è la nostra mente funziona in modo tale che siamo abituati ad avere Sì, una la continuità. sensazione di restare indietro in realtà era più legata al fatto che, non l'ho ancora visto, cioè comunque devo vederlo, o meglio non li ho ancora visti tutti, no, è Mh. quello spirito di completismo, no, che se non viene Anche, certo. soddisfatto, ecco, dà quella sensazione di fastidio, no, particolare, che da un lato sì, li devo vedere, dall'altro però appunto, cioè comunque 15 minuti di questi episodi valgono come forse 45 di altre serie molto più spalmate, perché ho notato proprio le ho notate dense, ecco. Allora, ecco, sì, se vogliamo andare a parlare di come sono scritte, Mh-mh. ehm, dense credo sia la parola giusta, ma forse anche perché cioè, probabilmente la Lucasfilm gli avrà detto: "Rimanete in Sì, sì, questo sicuro. in questo Sì, un lasso di minutaggio", tempo, sì, e sì. chiaro che puoi fare un corto, infatti alcuni funzionano meglio di altri, alcuni Mh. non ti spiegano delle cose, altri saltano, tipo l'Open Ocho ha un salto temporale non indifferente, che è uno dei problemi secondo me, nonostante sia comunque quello che mi è piaciuto di più. Mh-mh. E invece uno che non ha secondo me problemi di questo tipo è The Elder, che in Mh-mh. italiano mi dispiace, io non mi Il ricordo i vecchio. nomi, okay. Sì, chiaro, non c'era molta libertà di Sì, traduzione. sì. Ehm, invece The Elder funziona, secondo me funziona anche bene, così proprio Mh-mh. come racconto proprio. Cioè è una Sì, favola che dici: "Oh, è successo questo, basta". sì. Sì, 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 sì. Partiamo proprio dal vecchio allora, direi. Il vecchio, insomma, questa storia che probabilmente si colloca, nel periodo forse dell'Alta Repubblica, probabilmente dopo,
gli eventi che stiamo vivendo su carta, perché comunque si parla di iperspazio, di rotte, no, già ben tracciate verso l'orlo esterno, ma al contempo i Sith sono estinti da secoli e non da un millennio, come viene Mh. detto nella trilogia prequel. Chi lo sa, chi lo sa. Sicuramente si svolge comunque al più tardi, epoca dei prequel, appunto. Sì, chiaro. Ehm, Ma forse anche insomma, prima di quello che, ci viene narrato nei libri dell'Alta Repubblica. Cioè non è detto che allora dipende, dipende. Se volessimo vederla da un altro punto di vista, in realtà, vabbè, a parte che non è canonico e no, okay, non può certo, essere, quello è però la se seconda cosa che volessimo avrei detto. provare una collocazione, no, proprio come puro, gioco, intellettivo, insomma intellettuale, no, ci divertiamo a inserirlo da qualche parte nella timeline canonica. In realtà ti direi, prima dell'Alta Repubblica no, perché, si dice, nella Luce dei Jedi, se non sbaglio lo dice Porter Engle, che, sostanzialmente la galassia sta attraversando secoli di, ricostruzione, no, dopo presumibilmente l'ultima guerra contro i Sith, che è quella, conclusa poi con la sconfitta di Darth Bane. O meglio, la sconfitta dei Sith, l'ascesa insomma di Darth Bane e la regola dei 2, tutto quello che conosciamo. Ora, probabilmente la questione delle rotte iperspaziali, che vediamo nell'Alta Repubblica, è data dal fatto che, si è venuto a verificare una sorta di medioevo tecnologico, no? Per forza. E quindi mi aspetto che dal 1032 al 232 determinate rotte verso l'orlo esterno non siano mai state più tracciate, mappate, no, Mh. poi forse dopo è uno sviluppo un po' troppo rapido, però comunque non so, tendo a vederlo come successivo, ecco, per questo motivo. Guarda, io ti direi una cosa tipo, c'erano gli interludi nell'oscurità, Mh-mh. gli interludi di Orla Sì, e Comac, Comac, sì. che erano 20 anni prima probabilmente, 10, 10 20 anni prima aspetta, forse, erano 25 mi pare? 25 anni prima. qualcosa del genere, esatto. Sì, sì, sì. Vediamo Però subito. vecchietto Comac comunque anche. Sì, sì, sì. Sono abbastanza Ehm, sicuro che fossero 25 comunque. e appunto lì comunque si parlava di urlo esterno, di Hutt, eccetera, eccetera, poi tutto quello che ne è Mh-mh. venuto. Quindi, boh, 25. anche magari non prima dell'Alta Repubblica, non intendo 3 secoli prima, ma Mh-mh. anche 50, Mh. 60 anni prima, ma così proprio, Sì, sì. cioè potrebbe anche Quindi essere 1 comunque anno prima eventualmente, cioè non sì, è grosso modo comunque potremmo identificarlo in quel periodo lì, ecco. Grosso sì, modo, sì, sì, sì. mi ha dato quell'aria lì. Chiaramente Ci può stare, anche magari un antecedente di qualche decennio, ci può stare. Mh-mh. sì, sì. Bene, bene. Vabbè, dopo aver appunto fatto il giochino, un po' di posizionarlo cronologicamente, ti chiedo appunto le tue impressioni, i tuoi pareri su questo episodio, che secondo me è il migliore dell'8. Secondo te no, ma voglio sentire insomma cosa ne pensi. Allora, ci sono molte cose che mi sono piaciute, sia come hanno scelto di avere pochi personaggi e anche ben caratterizzati, nel senso che comunque tu capisci subito, a parte vabbè tutta la parlantina iniziale del Padawan che elogia il maestro, eccetera, Mh-mh. eccetera, però comunque, si capisce che il Padawan è il tipico Padawan che vuole andare in giro a ricercare avventure e fare cose che chiaramente non è di cui non è preparato psicologicamente almeno, come Mh-mh. poi si è visto. Sì. E il maestro è lì che gli dice: "Oh, va bene, però calma". E ci troviamo poi lì in media res, in questa
esplorazione spaziale che poi e poi finiscono su questo pianeta grazie alla sensazione, cioè al disturbo nella La forza che ha trovato il perturbazione nella maestro. forza, sì. Altro classico, insomma ci sono molti classici, Sì, sì, sia il ma anche quello del rapporto. Padawan impaziente, appunto, dicevi. Esatto, sì. Mi è venuto in mente, Molti no, cliché Star Warsiani, sì, se nei così fumetti vogliamo ricorre più chiamarli. volte, appunto, quello di, per esempio, Anakin, no, che è impaziente, ma vediamo anche, non so, in The Clone Wars Ahsoka, no, che è la Padawan impaziente, almeno nei primi tempi. Abbiamo anche Obi-Wan, che comunque, seppur abbiamo visto relativamente poco di Obi-Wan Padawan, e ne vedremo di più, insomma, nel 2022, Sì. comunque non a caso esce verso maggio, se non sbaglio, quindi siamo lì in periodo, Non mi ricordo le date adesso, mi pare però sia verso maggio, probabile. quindi siamo in periodo serie. Eran tutti tra maggio e luglio più o Sì, meno. sì, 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 e quindi siamo in periodo serie TV su Obi-Wan. Comunque, anche appunto, anche lì vedremo già dalla sinossi il Padawan che il maestro non si presenta e lui prende e se ne vanno all'avventura da solo. È un cliché esatto Star Warsiano che funziona sempre, tutto Sì, sommato, sì, sì. sì, sì, perché no? Cioè, l'importante non è cioè, se quello è il fulcro della storia, allora no, però se No, no, è poi ci ovvio. costruisci intorno. E qua ci hanno costruito in realtà un episodio 1 al contrario, nel senso che poi vabbè, non muore nessuno, per Mh-mh. la magica bontà dei puffi, però, in realtà arrivando a quello che mi è piaciuto di più è proprio come hanno gestito le animazioni e comunque lo scontro, il pacing dello scontro sia tra Padawan e il vecchio, che è il Mh-mh. Sith, o il non Sith, perché sembra un po' Maul in Rebels Sì, che sì, dice: sì. "Io ero quella roba lì, ma Vero. adesso Prima ero non Dart, proprio ora solo Maul. Sì, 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 non sì. mettetemi in mezzo a quella gentaglia". Sì, sì. Prima tra il Padawan e il vecchio e poi tra il maestro e il vecchio. E si vede proprio che ci sono 2 stili completamente differenti e si vede anche come il vecchio affronta, cioè assaggia il suo avversario, Mh-mh. diciamo. Sì, sì. E niente, molto, molto carino, sì. Poi vabbè, ti dico perché mi è piaciuto di più l'Op e Nocio dopo. Sì, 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 sì. Sì, tra l'altro stavo aprendo ora la pagina Wikipedia appunto, del vecchio, no, mi fa ridere come, data di morte tra l'832 BBY e il 32 BBY, perché appunto c'è la cosa che viene detto che i Sith sono estinti da secoli, quindi almeno da 200 anni, no, e quindi interessante. Ecco, Darman diceva poco dopo la fine della guerra Sith. In realtà no, proprio per questo. I Sith sono estinti da secoli, viene detto, quindi da almeno 200 anni. Almeno 200 anni dopo la guerra contro i Sith. Poi è da capire un po', vabbè, effettivamente di questo medioevo tecnologico non sappiamo granché. Poi, per dire, Alessandro Barbero già ci fustigherebbe per aver utilizzato Il l'espressione Medioevo. medioevo tecnologico. Diciamo questa, come dire, regressione tecnologica, ecco. Comunque, sì, sì, bisogna vedere, vabbè. Sull'ambientazione ci sarebbe da speculare parecchio. Dunque, effettivamente sì, questi cliché sono stati utilizzati bene, devo dire, e oltre a essere un po' questo episodio 1, al contrario, quindi prima il Padawan e poi il maestro effettivamente, anche un po' episodio 2 diciamo, che era di nuovo maestro ferito, poi il Padawan, no, quindi contro Dooku, Mh. era un po' differente, però sì, c'è sempre questa idea, ma anche in episodio 3 alla fin fine, c'è sempre questa idea del 2 contro 1, uno dei 2 viene in qualche caso, in un caso seccato, in 2 casi ferito, no, e poi l'altro insomma lo affronta nuovamente, ecco. Sì, le spade del vecchio le ho apprezzate, queste spade che però sono poco più che Sarebbero credo coltelli, wakizashi. no, come? Credo, perché non Sì? sono un esperto, ma credo che Ah, siano neanch'io. wakizashi, cioè sono delle katane ma più piccole. Più piccole. Ah, okay, Sì, okay, okay. perché
se non sbaglio, i samurai una volta portavano katana, wakizashi e non mi ricordo se nel wakizashi o nella katana, un coltello che però non mi ricordo il nome. Mh-mh. Mi dispiace. Allora, vediamo un attimo, vado a vedere un attimo le immagini su, Google. Effettivamente Ecco, e a proposito in realtà di queste spade, stupende, sì, una cosa che ho sperato quando ho visto che dei giapponesi avrebbero fatto Star Wars, ho detto: questa è l'occasione per farmi delle spade laser katana. Se sì. non me le fanno loro, non me le fanno nessuno." Poi Anche vabbè, se nel anche se frattempo è uscito anche, mh-mh. Edge of Immagino. Balance, Sì, e esatto. quindi vabbè. Sì, sì, Però con Lily Torasi che appunto ha le spade katane e non poteva essere altrimenti del resto. chiaro. Sì, sì, sì. E quindi sì, devo dire appunto un episodio convincente, un episodio che, mhmm, mi ha convinto molto sia come storia, sia come, stile grafico, appunto. Uno stile forse anche già visto, però che funziona bene. L'unica cosa, se devo proprio fare un appunto, che non ho apprezzato, riguarda proprio le spade gli spadini, chiamiamoli così, del vecchio, e il problema è che quel rosso è troppo rosso, cioè in qualche modo, no, è troppo non so, me l'aspettavo forse un po' più chiaro, no, è un rosso molto scuro tutto sommato. Mi aspettavo un rosso un po' più, non so, un po' diverso, non mi ha convinto appieno il Erano colore. ma in realtà entrambe erano molto, cioè sia le spade dei Jedi sia del non Sith erano Può essere che brillanti. però i colori delle spade dei Jedi per qualche motivo, non so, mi son sembrate un po' più convincenti, no, il Mh, rosso invece, può darsi. Beh, alla fine forse non ci avranno neanche fatto caso, magari gli piaceva quel rosso, sì, e sì, lo sì, no, hanno e l'hanno certo. scelto. Sicuramente, Ehm, sicuramente, sì, sì, sì. o magari sì, sì, comunque ci sarà stata una ragione magari non di lore, ma Sì, di ma anche solo scelta. per proprio di pura resa, magari han provato altri colori e non sì, no, ma sicuramente, cioè quello appunto è più una sensazione, no, Certo. mia, diciamo così. E sono molto d'accordo con la definizione che hai dato tu prima di, fiaba, perché di fatto si conclude anche con una morale. E ho apprezzato anche quello, no, la morale appunto di questo vecchio che è stato sconfitto non dai Jedi alla fin fine, ma dal tempo, no, tutto sommato, che va un po' a ricollegarsi con con quella che è l'ambizione dei Sith, no, cioè quella di vivere in eterno, di ottenere il potere assoluto, eccetera, ma, quasi tutti, in realtà tutti perlomeno, insomma si son dovuti piegare alla fin fine, in un modo o nell'altro, si son dovuti piegare, potremmo dire, al volere della forza, quindi Sì, ma vai a vedere anche Palpatine alla fine è morto di vecchiaia, non è che è morto, cioè è mor era lì, sì, sì, sì. quindi No, Palpatine alla fin fine vabbè è stato, come dire, è morto un po' alla Voldemort stile Coriandoli, però vabbè, sì, sì, sì. vabbè. Sì, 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 sì. E Mhmm, invece, come ti ho detto prima, ho guardato gli extra, ah sì, sì, sì. è una cosa che chiaramente Ecco, non perché io potevo ad esempio non li sapere. ho guardati, non li guardo mai gli extra. Gli unici che ho Io, guardato in vita mia son quelli di episodio 8. Gli altri no, perché gli giustamente. extra li trovo proprio e quelli di The Mandalorian, Mh. giustamente. Gli extra li trovo proprio, boh, non mi attraggono più di tanto. Io l'esatto opposto, cioè io vivrei, cioè potrei non guardare il film e guardarmi i Bene, backstage. bene. Ehm, Ottimo. infatti, tra l'altro il documentario, quello che hanno fatto di episodi che poi in realtà l'hanno chiamato documentario, tutto praticamente 3/4 di quello che c'era, anzi scusa, sì, 3/4 di quello che c'era nel Blu-ray edizione speciale di episodio 9, che io chiaramente mi fa schifo, però io lo compro lo stesso. Certo, certo. E Ehm siamo fan di Star Wars, quindi. Mh. 3/4 dei contenuti speciali li avevano messi su YouTube tipo 3 mesi prima, 4 mesi prima, e ho detto: "Okay, ho speso i soldi inutilmente perché io compro i Sì. Blu-ray per guardarmi i contenuti speciali." E vabbè, detto questo, comunque appunto mi son guardato i contenuti speciali di Visions, e per The Elder, vabbè, parlavano un po' del character design in generale, poi hanno parlato anche dell'astronave, eccetera.
Però per la faccia, per il viso del vecchio si sono ispirati alle figure dei demoni. Sì, Quindi anche lì, perché io mi sono chiesto, cioè quel vecchio è morto e poi si è tipo liquefatto, cioè cioè tipo un incrocio tra petrolio, carbone, un sì, sì, qualcosa, sì. e dicevo, ma cioè, che vuol dire? Nel senso, magari è l'opposto di quando tipo Obi-Wan diventa tutt'uno con la forza, o comunque i Jedi diventano tutt'uno con la forza, e i Sith diventano tutt'uno con la terra, concimano, cos'è? Tipo... Effettivamente sì, c'avevo pensato durante la visione, me l'ero scordata ora questa cosa, ma me l'hai fatta tornare in mente. C'avevo pensato durante la visione che poteva essere effettivamente in qualche modo un'antitesi, sì, dell'unione insomma con la forza, no, dei Jedi, diciamo, meritevoli o che hanno preso appunto la capacità di mantenere la propria individualità dopo la morte. Effettivamente sì, non mi ero interrogato più di tanto, semplicemente la vedevo molto simbolica, no? Come i Jedi divengono tutt'uno con la forza, addirittura il loro corpo ascende, no? Invece quello dei Sith o comunque degli utilizzatori del lato oscuro addirittura diventa cenere, no? Proprio consumato, no? Letteralmente dal lato oscuro. Sì, sì. Mh-mh. Entrano nel terreno e vanno negli inferi che chiaramente si trovano sottoterra. Sotto, certo, certo. Eh beh sì, come sempre è una simbologia, no, quindi come un Jedi ascende, non a caso, invece un Sith sì, sì, discende. Sempre riguardo le spade, Luca chiede se hanno a che vedere con lo Shoto di Ahsoka. In realtà non ti so rispondere io perché non sono affatto un esperto, anzi sono piuttosto ignorante in materia di cultura giapponese, di cultura samurai, eccetera, perciò non ti saprei Neanch'io, dire. io purtroppo la tocco lateralmente perché mio padre è abbastanza esperto, quindi quello che ho detto prima lo so per osmosi, ma non perché Se vuoi effettivamente io... chiamarlo possiamo fare la live anche con No, lui. no, non importa. Forse ho un libro di samurai nell'altra stanza, però non è... Mh-mh. Comunque se proprio dovessi insomma dare una mia opinione da a intuito direi no, perché hanno 2 nomi differenti, magari sono armi simili, però hanno comunque 2 nomi differenti. Presumo che avessero anche 2 funzioni differenti, poi non ti so dire, non ti so dire. E niente, quindi, dicevi dei contenuti, speciali tra l'altro, Ma il in design dei realtà demoni. allora sì, in realtà oltre al design del vecchio che è Mh-mh. ispirato ai demoni, come le maschere, di le maschere dei demoni, quelle, orientali, Sì, no, sì, sì. hanno chiamato, una designer, o comunque qualcuno che fa art design, di concept design, quella concept art scusa, no, Mh-mh. Sì, sì. ehm, in realtà loro avevano paura che tipo non fosse interessata, invece poi si è scoperta una gran fan di Star Wars, e ha disegnato questa astronave che noi in realtà lì vediamo, cioè sta ferma in questo cratere che sembra tipo la navicella di Goku o di Vegeta che arriva su e la vediamo ferma. In realtà c'è anche proprio come funzionano le ali e tutto qua. C'è Ah, sempre di più, no, probabilmente è una roba che magari vedremo nell'Art of anzi, cioè al sì, 100% dovremo vedere lì. presumo di sì, presumo di sì. Ehm Immagino gli schemi o comunque i disegni li mostreranno nell'art of, penso proprio di sì. Sì, sì. Ehm, e quindi ecco, in realtà non mostrano moltissimo perché purtroppo gli extra durano 5 minuti, 6 Mh. minuti, quindi c'è magari prima c'è, coso, il produttore di Lucas James di Vogue. Lucasfilm, Uzog, sì, un'altra, sempre di Lucasfilm, più la Potrebbe produttrice. essere aspetta come si chiama già? Ehm, oddio adesso non mi viene il nome, però
penso di aver Non mi capito di chi si tratta. non mi ricordo neanche il dipartimen perché ieri chiaramente mi ero messo a prendere appunti durante le cose. Sì, sì. E poi c'è la produttrice, in realtà quella che si era occupata un po' di tutto Vision, però lato oriente, Sì, sì, lato sì, sì, sì. Giappone. E quindi parla uno, parla l'altro, 5 minuti vanno via in fretta, quindi non è proprio un backstage vero e proprio, Sì, sì, è no, u è certo. un così, uno spot qua e là. Del resto son cortometraggi, quindi insomma. Penso che sia Jacqueline Lopez, possibile? Sì, può darsi. Okay, Sì, sì. dovrebbe essere lei, sì, sì, sì. Perfetto, sì, James Ah, Bond, vabbè. Sì? in realtà una cosa che non abbiamo detto, Mh-mh. in merito al doppiaggio, Sì. perché, io la prima volta li ho visti in italiano. Ho detto: "Vabbè, tanto", io ero in treno tra l'altro, ho detto: "Vabbè, sono in treno, io sto qua rilassato, me li guardo in italiano". E ieri ho provato a guardarli in giapponese. Non capendo niente, ho detto: "Vabbè, mi sembra piuttosto inutile. A 'sto punto guardiamo com'è il doppiaggio inglese", e ho scoperto che in The Elder il maestro viene doppiato da David, Harbour, che è il Ah, padre di Eleven in Stranger Things. mh-mh. E lui è molto Ed bravo è a fare anche ed è anche il padre adottivo della vedova nera esatto, sì. in Black Widow, sì. Lui è molto bravo a fare il padre che non ci sa proprio fare tantissimo, Mh-mh. è un po' meno bravo a fare il doppiatore secondo me. Mh. Però ehm, però vabbè, comunque niente, perché poi il doppiaggio è sempre molto, difficile da commentare, no, perché Sì, sì. chiaramente poi se cambi, cioè se passi dal giapponese all'italiano e poi dall'italiano all'inglese ti si mescola tutto, è un po' poi è No, chiaro ma che l'italiano magari addirittura ti qua è ancora diverso perché penso che, come per la maggior parte degli anime, si sia il cioè l'adattamento italiano sia stato effettuato direttamente dal testo inglese, non da quello sì, giapponese. Quindi, assolutamente sì. Sì, sì. presumo che sia andata così. In realtà, ho anche parlato con Antonio David Alberto, che è il dialoghista di alcuni episodi, tra cui appunto Il Vecchio. Ha adattato Il Vecchio, ha adattato Rapsodia su Tatooine sicuramente, non la canzone però, perché la canzone invece è stata adattata, buonanotte, è venerdì sera, adattata da, se non sbaglio, da Lorena Brancucci, che è, sostanzialmente la, adattatrice di tutte le canzoni dei film Disney. Ah, Mhmm, okay. sì, è la figlia di Ernesto Brancucci, che è morto da poco, se non sbaglio, e che era l'adattatore storico delle canzoni Disney, e lei appunto, è succeduta al padre, insomma. Ad esempio, insomma, negli ultimi penso 10, 15 anni sian tutte sue le canzoni, o quasi. Perciò insomma, tutte le canzoni Disney che avete sentito in film usciti negli ultimi 10, 15 anni, sapete chi è l'autrice. Quindi lei si è occupata di adattare la canzone, da quel che so. Invece vabbè, appunto Antonio Davide Alberto ha adattato 4 o 5 episodi, tra cui Il Vecchio e un altro di questi 2, adesso non ricordo più, ma penso che sia Akakiri l'altro che ha adattato. Mh. Penso proprio di sì. Anche perché, Lope Ocho secondo me è un adattamento che non è alla sua altezza, quindi non è da lui secondo me, quindi non penso sia stato adattato da lui. Vabbè, vedrò, vedrò, vedrò. Va bene. Però sì, è anche difficile. Io di solito sono solito, no, appunto, quando ci sono puntate di serie TV, film, eccetera, faccio la cosa di mettere i sottotitoli inglesi e ascoltarli in italiano, per vedere se ci Mh. sono errori nella traduzione, no, sostanzialmente. E ne trovo di cose allucinanti, soprattutto nelle serie Netflix, che si sa che insomma sono, non perché i traduttori siano incapaci, perché non hanno tempo e quindi non hanno tempo neanche di correggere gli errori. Ehm, e niente, qua invece non l'ho potuto fare perché, non ha senso chiaramente No. confrontare l'inglese, che è già una traduzione, con l'audio italiano.
sapessi Credo a me oggettivamente. sia mi è capitato perché sai, tra cambi lingua, cambi sottotitoli, cambi uno, cambi l'altro, ero finito con un audio italiano e sottotitoli in inglese. In realtà o viceversa. In realtà è abbastanza fedele, cioè nel senso sembra, o almeno quel pezzo che avevo visto era. Sì, sì, ma io appunto non ho neanche guardato perché in questo caso purtroppo non è particolarmente utile. Mentre invece in altri è decisamente, più interessante. Ad esempio è interessante notare come in serie Netflix, adesso questo lo dico perché bisogna dirlo insomma, riescano a tradurre "Potete sparare appena pronti" nel modo corretto, in un contesto cioè proprio come citazione, no, individuano la citazione, invece in The Bad Batch, apre il fuoco quando vuole. Vabbè, lasciamo stare. No, questa dovevo togliermela perché quando ho visto The Bold Type, che è una serie carina, però che prende "Potete sparare appena pronti" e The Bad Batch no, veramente mi è salito il crimine e siccome è successo ieri o l'altro ieri devo dirlo. Ma vabbè, torniamo a Visions. Ma Non ho il torniamo a Star banner Wars Vision. pronto come per The Bad Batch, ma sostanzialmente la dinamica è la stessa. Si va a ruota libera, no, come sempre, si parla di tutto tranne che, degli episodi e va benissimo Giustamente così. sì. Giustamente sì. E vabbè. E niente, quindi, non so se hai qualcos'altro da aggiungere riguardo a questo episodio. No, Mh. forse non so se ho detto che il combattimento è quello che preferisco tra i 9 Ah no, episodi. non l'hai detto, no. Sì, in realtà quel combattimento lì è quello che mi è piaciuto di più. Il secondo è quello di The Duel. Mh-mh. Proprio quello mi è Per piaciuto me invece è il proprio primo tanto. quello lì, rimane comunque nonostante Sì, ma anche questo se sia la molto battono, bello. cioè, Sì, nonostante siamo anche lì. questo sia molto bello, però effettivamente io mantengo la mia preferenza per il duello. Sì, sì, sì. Ma mantengo anche la mia preferenza come episodio in generale della serie. Direi che il duello, a mio parere, è l'episodio migliore, quello che mi è Mh. piaciuto di più perlomeno. Ce ne sono altri che appunto se la giocano, questo è uno di quelli insomma più o meno allo stesso livello, ma secondo me rimane ancora un passettino indietro, insomma, un gradino sotto. Bene, quindi direi di passare invece a Lop e Ocho. Lop e Ocho che, l'hai già anticipato, è il tuo episodio preferito, insomma, sia dell'8 sia dell'intera serie, se non ho capito male, Sì, ecco. sì, esatto. Che ne dici di questo Lop e Ocho quindi? Ma allora, ci sono tante cose, chiaramente non è perfetto, Mh-mh. ma perché vabbè nessuno dei 9 è perfetto perché, No, no, per no, quanto no. dicevamo prima, è difficile fare un corto rimanendo in 15 minuti, 15, 20 minuti. Mh-mh. Ehm, e però non so dirti esattamente perché sia il Mh. mio preferito, però semplicemente è quello che ho riguardato più volentieri, che riguarderei volentieri una terza volta e di cui io spero tantissimo che facciano un seguito, perché in realtà l'episodio finisce cioè non troncato, perché la mini storia al suo interno, finisce lì. Ehm, Però si vede proprio che è praticamente sono i primi 15 minuti, mezz'ora di un film. O comunque di una serie che potrebbe benissimo andare avanti. Questo come altri, chiaramente. Mh-mh. Certo. Ehm, Però questo mi ha preso saranno stati, non lo so, i disegni che, mi son piaciuti moltissimo, i disegni, i colori, e ho visto poi negli extra che questi sono stati, non so gli altri, però questi sono stati tutti disegnati a mano, soprattutto i fondali. Mh. Ehm, e a me fa cioè si vede proprio quando fai solo arte digitale, oppure la fai quando disegni a mano, cioè proprio è un'altra storia. Lo vedi anche con i Disney, quelli fino Sì. a Gli Aristogatti, credo, qualcosa del genere. Sì, sì, sì. F Prima del Re Leone, insomma, perché il Re Leone mi pare che è stato il Eh, primo full ci sono digitale. un po' di anni, di mezzo. Il Re Leone del 91, Novan 92 l'originale, Sì. quindi
però gli Aristogati sono addirittura del 74, mi E pare. allora non mi ricordo No, cosa... sarà... comunque il Re Leone sì è vero, mi ricordo che c'era sempre il documentario nella videocassetta, c'era il documentario alla fine, no? In cui spiegavano come hanno fatto in digitale la Mandria di Gnu, no? Che corre, che ne hanno Sì, fatto sì, è vero, uno, forse poi però ho... li hanno fatti tutti, che però ognuno correva in modo... Sì, era fighissimo perché sembrava per l'epoca, era una roba fuori di testa, no? Riuscire... Vabbè, Cioè ci sta comunque nel... sì, 92 forse, il 91 secondo me è Aladdin. 93, sai? Addirittura 93, vediamo subito, Sì, vediamo subito. perché mi ricordo di averlo perso... Perché poi nel 94 è uscito Toy Story. Ma poi la 94, cosa... 94, Ah, ecco, ok. vedi, Ma poi 94, la mi cosa più ricordo. figa è che se vai a vedere i computer che usavano, cioè tu vedi l'icona di Windows XP e dici ma com'è possibile Sì, che sì, hanno sì, fatto sì. quello con Windows XP? Bellissimo, Sì, sì, vabbè. sì, no, è vero, incredibile. E comunque mi ricordo questo documentario, no, in cui parlavano di questa CGI utilizzata sostanzialmente, no, sia per i panorami, sia per la mandria, no, che correva, ed erano entusiasti perché sembrava una roba incredibile, no? Adesso, cioè, La non fai dico anche che lo tu, si cioè lo possa faccio fare, anch'io. sì, cioè effettivamente con un po' di impegno e un minimo di studio si riesce a fare perfino da casa, no? Già. Però mi ricordo proprio, mi era rimasto impresso, no, questo entusiasmo, no, abbiamo fatto una roba che non era mai successa prima, no? Nessuno era mai riuscito prima a farlo. Comunque sono passati 25, 20, no, 27 anni, quindi Eh sì. 25 anni dal cartone al film. Sono passati 2 anni dal film, 27 anni, sì, sì, sì. E- E quindi ecco, sì, probabilmente sia quindi il comparto grafico, sia forse anche il tipo di storia, perché comunque ha molto a che fare con la famiglia e ha anche a che fare con qualcosa che poi vabbè, io ripeto, io purtroppo sono abbastanza ignorante, però mi è sembrato molto giapponese quella cosa del tramandare la spada, che lì chiaramente è una spada laser, però magari in una famiglia normale nel nostro Sì, mondo sarebbe sì, sì. una katana, tipo la katana del Trisavolo del 1700, che è stata tramandata per generazioni di padre in figlio, eccetera, eccetera. Boh, sarà quel flavor lì, non lo so, sarà che ho un debole per queste storie, però mi è piaciuto. Mh-mh. A me ha E, ricordato un po', ora ovviamente in tono meno, quello lì era molto anche, era sia serio sia ridanciano, in realtà era un po' grottesco tutto però mi ha ricordato, ribadisco in tono molto più pacato, diciamo, meno sopra le righe, la storia dell'orologio, no, in Pulp Fiction. Sai mm, che c'è adesso non mi ricordo il grado, comunque il militare che va a consegnare l'orologio del padre morto, no, al bambino, e sì, gli spiega che era del che ha bisnonno. combattuto nella... Sì, Non mi sì, ricordo sì, se era sì. il Vietnam o Seconda Guerra Sì, Mondiale. perché c'era di tutto, sì, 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 perché c'erano il nonno che aveva combattuto la prima guerra Sì, mondiale. sì, sì, esatto. E poi l'aveva Anzi, il tramandato. bisnonno, no, prima ancora, partiva ancora prima, c'era la guerra la guerra civile con la guerra di secessione, no? Poi c'era la prima guerra mondiale, poi la seconda e poi c'era la guerra del Vietnam, sì. Che l'aveva portato in un campo di prigionia Sì, sì, per sì, 8 sì, sì. anni. Sì, sì, non guardo Pulp Fiction da un po', Sì, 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 effettivamente. sì, sì. Però Sì, sì. mantenendolo in un certo luogo, dopodiché è morto di dissenteria, quindi vi lascio immaginare quel ecco. Quindi senza tutte queste che comunque, insomma, Tarantino è sempre anche molto, appunto, quasi grottesco, no, così. Comunque, Sì. al di là di questo, in modo molto più pacato, però mi ha ricordato questo. Ah, sì, perché è la nostra famiglia da generazioni, no, perché arriva il nostro, antenato che lo passò a suo figlio, che lo passò a suo figlio, ecco, e io adesso lo passo a te. Sì, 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 sì. Sì, e di quella scena poi è carino che cioè sembra quasi in realtà se non avessi visto tutte, le astronavi, eccetera, sembrava quasi un po' una roba tipo, l'alieno, cioè no, sì, l'alieno, l'extraterrestre che arriva, Sì, sulla tua terra con la T minuscola, sul tuo sì. pianeta, e ti lascia in eredità della tecnologia e poi se ne Mh-mh. riparte via. Però no, chiaramente poi lì c'erano
l'unica roba che gli ha lasciato in eredità è la spada laser e le Sì, tecniche sì, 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 sì. che poi in realtà le tecniche per imitazione, non è che gli ha Sì. insegnato una Mh-mh. sorta di, cioè non è stata una sorta di l'ultimo samurai al contrario, ma No, no, infatti. E ho apprezzato molto anche che sostanzialmente questa figura sia talmente leggendaria, no, che questo guerriero chiamato Jedi, no, sembra Jedi, quasi che sia il esatto. suo nome. Ecco, è un po' come sempre cito sempre perché è molto simile da questo punto di vista, le leggende di Luke Skywalker. C'è la storia, no, in cui lui trova la famosa bussola, no, Mh. che poi avessero ce l'han detto, ma l'han detto in un angolino dell'enciclopedia del Visual Dictionary di episodio 9 a cosa è servita la bussola, però vabbè. Avessero detto in modo un po' più, vabbè, c'è stato un sacco di cioè c'è un videogioco, no, C'è un videogioco, ma che gira infatti intorno a e quando non ti dicono cosa quando l'ho serve. visto ho detto: "Caso sta roba è porca miseria, cioè a cosa serve? Cioè chissà", con gli amici: "Ah, una bussola, chissà, quindi era in un No, luogo dell'impero, quindi ce l'aveva sì, Palpatine". sì, esatto, esatto. Vabbè, serviva sostanzialmente allora è una bussola iperspaziale, no, che ti, fornisce le coordinate, non so come, perché è una bussola normalissima, però ti fornisce le coordinate per fare tutta una serie di microsalti, no, tipo quelli, della rotta di Kessel, no, quando giri intorno al Maelstrom e devi fare tutti i microsalti, così ecco, devi fare tutta una serie di microsalti per arrivare fino ad Ahch-To, quindi, Sì, sì, va chiaro che poi bene. era per quello. Però diccelo, diccelo. Vabbè, e niente, comunque mi è piaciuta molto, era appunto il guerriero chiamato Jedi, che sembra appunto, no, talmente antico, no, e come lì nelle leggende di Luke Skywalker c'è, la leggenda che dice: "Ah sì, perché lui ha trovato questa bussola in un forziere, con la scritta Pillio sopra", no, in realtà Pillio era il pianeta dove c'era, no, appunto questo cavò imperiale in cui poi Mh-mh. si trovava la bussola, però la leggenda l'ha appunto un po' romanzato, no, Certo. a tal punto da anche lì un forziere con su scritto Pillio, non so però vabbè, comunque no, che appunto il cavò imperiale è diventato un forziere, no, sembra quasi una storia d'altri tempi, no, Sì, diventa. sì, ma poi magari è tipo quelle cose per cui: "Ah, Piglio chissà chi era, cosa faceva o cos'era per quel tempo." Poi in realtà è tipo un dettaglio inutile che però si è trasformato in qualcosa per l'effetto del telefono senza fili che Sì, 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 dici A e infatti. capiscono Z. Sì, sì. Darth Dand dice: "Mi è piaciuto il dettaglio nell'ologramma con la storia della spada della gru con il fiore nel becco che si trasforma nel simbolo dell'ordine Jedi". Molto. Vero, vero, molto bello quello, molto bello. Proprio l'easter egg piazzato al posto giusto, no? Sì, sì. Sì, sì, sì. Non so se poi la gru con il fiore nel becco sia semplicemente appunto un disegno che poteva in qualche modo, no, richiamare appunto il simbolo dell'ordine Jedi, no, perché comunque oppure se invece abbia proprio un significato. Questo ad esempio non lo so. Sarebbe interessante Ma scoprirlo. sicuramente sono figure che nella non mitologia, Cultura, comunque sì. nell'arte, nella cultura orientale, non solo giapponese, cioè i fiori e tutto quan sono Sì, molto sì. comunque, presenti, ecco. Sì, sì. Però sarebbe curioso appunto sapere se hanno proprio un significato specifico, perché quello non lo so, non lo so in realtà. Te lo Ehm, scriverò in lo se vuoi lo cerco, chiedo e poi te lo sì, scrivo in chat, volentieri, volentieri. nella chat del gruppo ufficiale di Star Wars Di Libri e Star Wars, Comics. libri e comics, certo, certo. Volevo aggiungere un'altra cosa, ma, mi è passata di mente al momento. Beh, se vuoi ti dico che un altro motivo, me lo sono scritto, un altro motivo per cui Vai. mi è piaciuto molto è stato l'antiimperialismo e tutta la faccenda del padre connesso a: "Faccio esplodere la mia fabbrica piuttosto che darla a te, che vieni Mh-mh. qua a rompermi tutto", perché non solo ha rotto l'economia, ma anche il pianeta e tutto il Sì, resto. sì, sì. Sì, fa molto terra bruciata sovietica, no, la resistenza all'oppressore, sì, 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 sì. sì, sì. Poi vabbè la figlia che ecco, una cosa che mi è piaciuta meno è che quel salto di 4 anni, 7, ehm come? 7 anni. 7 anni. Ah okay, già
è comunque, cioè tipo, ok, 7 anni dopo sono persone quasi completamente diverse. Cioè tipo la sorella è diventata il doppio ed è diventata una stronza. Perché, cioè, purtroppo io chiaramente lo capisco che devi stare sempre lì nel minutaggio e quindi non puoi far vedere tutta la... Però mi è sembrato un po' troppo, cioè non forzato, però che non ho visto, cioè perché è cambiata, che è successo nel frattempo? Cioè lei, la protagonista è rimasta sempre quella, sembra tipo la stessa bambina di 7 anni prima, e la sorella è diventata una donna di 2,5 metri che simpatizza per l'impero, che poi... Ma probabilmente, attenzione, abbiamo perso Claudio, che succede? Eccolo, è sparito per un Ok, attimo. pardon. Sì, spiego brevemente. In realtà Vai. il bello di avere un MacBook è che se passi un magnete sopra una parte, sì, il computer va in stand-by. Comunque, eh, Bellissimo. ho perso il filo, ma vabbè, quello che intendevo è che comunque, ecco, i personaggi mi sono sembrati... Cioè, il cambiamento dei personaggi mi è sembrato troppo brusco. Ecco, tutto qua. Sì, sì, ci può stare, anche se in realtà allora probabilmente, diciamo, l'errore secondo me è stato forse quello di rappresentare la figlia appunto, di questo, come possiam chiamarlo, quest'uomo qua appunto che conduce questa fabbrica, no, forse è stata rappresentata all'inizio come un po' troppo grande, perché non mi aspettavo potesse crescere così tanto da quello che vedevo, cioè non mi sembrava una bambina piccola, o comunque una bambina, no, Sì, io mi avrei sembrava dato già 10 una anni. ragazzina, quindi esatto, sembrava già una ragazzina, quindi dici da adulta non potrà essere troppo diversa da così, no, invece è completamente diversa. Forse non è stata ben rappresentata da bambina, ecco, forse aveva senso rappresentarla ancora un po' più piccola, no, mentre invece sì, Lop è identica. E Però anche ha il visore di It's Over 9000 sì, esatto, esatto, esatto. a caso, A però va bene. caso, a casissimo, sì, sì, sì. Vabbè, ma quello sai, un tocco un po' di così. E vabbè, Ci devo piace. dire che a questo proposito, ho apprezzato quella che forse è l'unica battuta ben riuscita di episodio 9, no, che è stata riproposta identica, cioè ci sono cose più forti del sangue. Quello sembra un messaggio che trovo positivo, ecco. Sì, sì, Mh. tra l'altro anche la figura del padre a me è piaciuta molto, Mh-mh. perché non è chiaramente essendo il Giappone dall'altra parte del mondo, non ha gli stessi stereotipi che abbiamo noi, o almeno questa è l'idea che mi sono fatto io, poi magari Mh-mh. no, però. Ehm, cioè l'idea del padre che comunque è amorevole, cioè non è il padre mi hai disonorato e ti odio e quindi non sei più... Cioè no, anche la figlia che comunque si è unita all'impero, cioè lui ci spera ancora, è molto bella Sì, questa cosa, comunque sì, sì. è una figura molto positiva, che non si trova in realtà spesso in realtà in Star Wars una figura positiva, cioè una figura padre positiva, non direi neanche Han Solo, perché Han Solo, cioè tra Mh, lui e lei, e poi vabbè nei film non lo vedi, però tra lui e lei, cioè praticamente quel povero Ben, cioè l'hanno l'hanno martoriato, gli hanno abbandonato, sì, fatto sì. i peggiori traumi della loro cioè della sua vita, quindi Sì, sì, sì. altri padri, boh, tra l'altro vabbè, proprio seguendo il filone disneyano, i padri dei personaggi, cioè padri e madri dei personaggi, cioè muoiono proprio Sì, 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 a destra e a manca. sempre, quello sempre, sì, sì, sì. Quindi sì, è stato ecco, chiaramente il tema è la famiglia e è stato molto carino la rappresentazione. Mh-mh. Ehm, niente, ho appunti in realtà più sul finale,
che mi ha fatto molto ridere a ogni visione che, vabbè, dopo il combattimento c'è stata quella posa finale di Lop, in cui Sì. rimane ferma come nel più classico probabilmente degli anime, e poi i nemici arrivano e tipo: "Ciao, siamo ancora qua, che vogliamo fare?" E anche quel combattimento in realtà mi è piaciuto Sì, sì, abbastanza. sì. Sì, E sì, ho devo dire scoperto di sì. che l'arma della sorella, Sì. che è un nunchaku con tre bastoni, in Mh-mh. realtà nella realtà non dovrebbe avere le lame. Però vabbè, lì ho apprezzato il fatto che hanno messo le tipiche armi giapponesi o Sì. comunque orientali della tradizione in salsa Star Wars. Sì, sì, è stato reinterpretato. Sì, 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 ci sta, ci E sta. poi vabbè, la spada di famiglia è una katana, quindi una Sì, sì, katana sì. verde. Sono contento di aver visto di nuovo una spada verde perché onestamente a me le È vero, spade blu sono cominciano. un po' poco, cioè le spade blu sono un po' troppo inflazionate, devo dire. Alla fin Sì. fine le spade verdi comunque sono ancora poco frequenti e, anche son poco frequenti altri colori, ma quelle verdi per quella che comunque è la loro, diciamo, importanza storica, sono relativamente poche. Ad esempio ultimamente ne stiam vedendo tante viola, ne stiamo vedendo tante gialle. Effettivamente quelle verdi non sono così gettonate. Gialle mi piacciono molto. Non ho ancora capito, cioè probabilmente lo diranno nei libri, dell'Alta Repubblica, Mh-mh. però mi piacerebbe sapere, tra l'altro io non sono in pari e di questa è una cosa che mi dispiace molto, però ero arrivato a un certo punto di saturazione di Star Sì, Wars, sì, quindi anche io devo vabbè. dire sì. E infatti, vabbè, poi magari ne parliamo dopo, ma, Mh-mh. cioè quello che mi piacerebbe è quindi le guardie del Tempio Jedi, che sono tutte uguali, che hanno rinunciato alla loro vita Non per sono le loro proteggere, spade quelle, sono spade d'ordinanza. sono spade d'ordinanza, ma perché so' tutte gialle? Cioè quelli so' andati lì e hanno fatto: "Questo è giallo? No, via. Questo è giallo? No, via." Cioè che hanno fatto? Oppure hanno Eh, preso tutte le spade gialle, le hanno preso tutti i cristalli già gialli di persone di Jedi morti, li hanno buttati dentro. può essere che abbiano, non lo so, Sono non penso curioso. che la motivazione del colore non penso sia mai stata esplicitamente, cioè perché si sia scelto proprio le spade gialle in realtà non lo so. Però Magari sì, prima si andava con la spiegazione Legends, non so se ci fosse neanche, probabilmente c'era, sì, che la cosa che era se non proprio il sbaglio colore delle sì. guardie e basta. Esatto, secondo me sì, perché, io è un po' che non lo apro il manuale, il Jedi Path, però Mh-mh. c'era la spiegazione di tutti i colori. Sì, sì, che c'era Ehm, la cosa, il console Jedi, il sì, esatto. guaritore, sì, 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 c'eran tutte quelle cose lì, sì, sì, sì. Per fortuna eliminate perché erano delle cazzate. Sì, Ehm, sì, chiaro. diciamolo Però tranquillamente. alcune cose le hanno riprese, tipo il guaritore, senza il guaritore non avremmo avuto Buckets of Blood, quindi una grossa No, perdita. no, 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 ma non No, no, intendo chiaro, quello, parlo sì, sì, so che proprio della parlavi cosa dei del colori. colore. No, ma Sì, che ci sì, siano appunto, ehm, ruoli. tra l'altro, anzi, va solo bene in realtà se aggiungono qualche guaritore, perché altrimenti se gli unici che vediamo sono la Diade e poi Grogu, capisci che Grogu è il terzo incomodo, no? Se invece mi spieghi che ci son dei guaritori, ma sono pochi quelli che riescono a utilizzare questo potere fino a un tale livello, no, allora già ci sta di più. Come sempre è una questione di di potenzialità, di no, di potenza nella forza, cioè, mhmm, per dire, è pieno di persone che corrono i 100 metri, ma quanti li corrono in meno di 10 secondi? Mhmm, sostanzialmente è un po' questa la situazione. Ecco, bravo, bravo Raghi. Colori uguale ranghi, no grazie. Esatto, esatto. No, Approviamo. infatti è una stronzata purtroppo, cioè perché cioè la forza sa già che tu sì, okay, è un po' come essere predestinati, però a maggior ragione è una stupidaggine. Cioè, molto meglio invece che sia la sintonia del cristallo, no, con l'individuo.
si può magari anche pensare, si potrebbe ipotizzare nel caso delle spade gialle che le prime guardie del tempio per qualche motivo avessero tutti le spade gialle, magari anche solo uno, per dire, due avevano le spade gialle, tra l'altro colore che si è andato poi perdendo nel tempo, quindi chi lo sa. Ma Potrebbero richiamarci infatti, su un po' di cose in realtà. ma io guarda, ti dico, io una guida, un libricino sui Kyber, su perché, dove si trovano, cioè tipo Mh-mh. quello che un po' era una volta tantissimi anni fa, in realtà sarà 20 anni fa probabilmente, sia il Quidditch attraverso i secoli, Sì, sia, Animali fantastici e dove Animali trovarli. fantastici e dove trovare, che erano 2 libricini alti così, Sì, non sì, me li c'erano dei ricordo film a bene. riguardo. Mh-mh. Ciao Bruna. Ehm io quei libricini lì io me li comprerei, quindi Sì, sì, ma Lucasfilm anche io, se però ho idea che volete. siano comunque argomenti che non vogliono toccare troppo, perché sai, possono sempre tornare utili per una storia, qualcosa, e quindi poi dovresti retconnare, o meglio, Ma va perché bene che tanto retconnare? Cioè metti quello, dici: "Questo è lo standard, parti da qua." Basta. Cioè poi che dici: invece no. lo Non so, funz cioè, non è così la regola, perché e soprattutto i creativi non vogliono avere limitazioni imposte da sì, altri. chiaro che è Sono quello allora, l'obiettivo sono un po' degli principale. snob i creativi sì, perché sì, cioè di base non Anche perché capiscono non è che stai creando la tua saga, cioè ti stai approcciando a una roba che esiste da un po' e su esatto. cui c'hanno fatto ormai anche parecchia roba. Mh-mh. Troppa no, però comunque. Occhio Quasi. che 2022 secondo me si rischia un po' il punto di rottura, eh. Ma infatti a riguardo alla saturazione di cui parlavamo prima, io ho un po' paura di a un certo punto di Mh. arrivare e dire: "Basta, basta. Voi andate avanti, io poi me ne recupero quando quando ho voglia." Sì, vabbè, io, non potrò farlo, però aiuto, aiuto. Un po' di timore devo dire c'è, c'è. Mhmm, Vedremo. vedremo, vedremo, vedremo. Sì, sì, sì. Vabbè, tornando sostanzialmente all'episodio, torniamo a Visions, tornando all'episodio, alla fin fine, allora sì, carino, interessante. Finisce un po' così forse il finale, che da un lato sì, può essere anche diciamo poetico, no, con nonostante gli sforzi non c'è modo insomma di far cambiare idea, no, sostanzialmente a Ocho, però boh, un po' interrotto lì, sospeso. Sì. Non ha Infatti proprio un vero approccio conclusivo. ma infatti mi dispiace per quello. Poi negli extra ho visto che l'autore dell'episodio ha detto che lui crede nella riappacificazione delle sorelle, Mh-mh. e quindi probabilmente in realtà secondo me una mezza storia loro se la sono scritta. Sì, probabile. Io non lo so, sono un po', come dire, ho un dubbio se non capisco se vogliano effettivamente canonizzare qualcosa oppure no. Ho sempre questo dubbio del: "Mah, proviamo, poi se piacciono magari facciamo dei sequel che son canonici, di conseguenza son canoniche anche le storie precedenti." Dalle interviste che avevo letto dicevano che, perlomeno i produttori dicevano che, è molto difficile che accada, cioè che vengano canonizzate, però potrebbero esserci altri autori che Sì, sì. prendono da quello lì e ci fanno qualcosa di canonico. Sì, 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 Che sì. io lo interpreto un po' come, cioè sta roba rimane non canonica, però c'è una versione canonica magari molto simile a questa. Come tutto il Legends, di fatto. Esatto, esatto, sì. Sarebbe il Legends, un micro Legends di Star Wars Sì, Visions. come citavo proprio oggi a Faccia di Nerd, ad esempio, per rendere questo concetto, no, prendiamo Solo, che essendo anche un esempio filmico è chiaro a tutti sostanzialmente, senza necessariamente dover leggere libri, fumetti. Comunque abbiamo, Lando che registra le cronache di Calrissian, no, e cita le avventure vissute nella trilogia degli anni '80. Mh. Quindi sono avvenuti quegli eventi,
Sì, in che modo? Non si sa, però possiamo dire che, salvo ad esempio il fatto che c'era un droide diverso da L3, però c'è sempre un droide. No, alla fine Legends, perché sono leggende. Ok, la leggenda dice che Lando aveva questo droide Wufira, che è quello che c'è nelle storie degli anni '80, no? Che l'ha accompagnato in questa avventura. In realtà no, la verità è che era L3. Però insomma, le leggende sono un po' cambiate. Magari aveva quel droide prima, insomma, possono essere Sì, sì, successe chiaro. molte altre cose. Sì, ma l'importante è gettare il "seme", tra virgolette, Mhm. della storia, poi ci puoi costruire sopra quello che ti pare. Cioè, perché alla fine il bello di avere, cioè di scrivere, di creare per una cosa del genere è che hai tutta la libertà che ti pare. Cioè, non è che devi stare, vabbè, a parte alcune cose chiaramente di costruzione, di world building, eccetera. Altre cose sei completamente libero, quindi puoi inventarti una guerra avvenuta 150 anni prima che non narri, la dici solo che è avvenuta, poi magari qualcun altro ci scrive sopra e magari non è la stessa cosa che hai pensato tu. Poi nel frattempo hai Mhm. buttato su appunto un seme Sì, sì. per continuare l'espansione. Sì, sì. Beh, faccio l'esempio. Anni fa tu hai servito mio padre sotto le guerre dei Quoti. Stop. E poi cosa ne è venuto fuori? Una trilogia di fatto, più una serie di 7 stagioni, che non mi sembra poco, quindi Eh no, infatti. Tra l'altro Ma è una cosa teniamo tra l'altro che fanno contatto. tutti. Sì, Cioè, sì, sì, soprattutto sì, la certo. Marvel in realtà, che poi magari dici: "Ah, avevano pensato tutto prima". In realtà no, cioè semplicemente butti 5 non esche, però 5 indizi qua e là, di questi 5 ne usi 3 e dici e ti fa pensare che avevano gettato le basi. In realtà hanno gettato le basi per una creazione così Sì, per sì. qualcuno che verrà dopo, per un Ma sì. del resto per quale motivo Timothy Zahn continua a ricevere romanzi da scrivere? Perché lui in ciascuno come ad esempio la trilogia, chiamiamola canonica di Throne, non quella dell'ascendenza, ma proprio la trilogia ambientata durante l'epoca imperiale, no? Mh-mh. Mm, il primo romanzo doveva essere uno stand-alone e basta. Poi, siccome ha avuto successo, è piaciuto, c'era Rebels e tutto quanto, ok, fanne un altro. Perfetto, ne fai un altro, inserisci i Grisk, attenzione, inserisci i Grisk. E poi, è piaciuto anche questo, appunto, Tron continua a riscuotere successo, fanne un altro ancora, no? E continui a inserire sempre quei piccoli, come li chiama lui, agganci, no? Mh-mh. Dopodiché Sì. cosa dicono? Ok, questa qua è andata bene, ci sono anche delle linee narrative che vorremmo esplorare, no? Tra quelle che hai lanciato e che non hai approfondito, mica scemo, Timothy Zahn, facci un'altra trilogia. E lui in questa trilogia dell'ascendenza sta gettando una marea di roba di nuovo e non mi stupirei se poi gli dessero un altro set di romanzi da scrivere. Non so se un'altra trilogia, però comunque speriamo che sia più prolifico possibile perché ha una certa età, quindi spero che continui a ritmo insomma rapido perché Serrato. voglio sì, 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 serrato perché voglio più romanzi possibili del signor Zahn prima che poi sia impossibilitato a scriverne altri. Quindi insomma che scriva sia. Io purtroppo vorrei riprendere, a parte che, vabbè, poi è uscito pseudo recentemente il primo della nuova trilogia di Throne. Mh-mh. Io la precedente trilogia che vabbè non sono proprio collegati, però l'ho cannata in pieno, nel senso che il primo libro l'ho mezzo letto e l'ho finito grazie al fumetto. Il secondo non lo trovo perché non si trova più. Non si trova. E il terzo ho detto, boh, è quasi anche inutile quasi che me lo sto a prendere. Però questa nuova trilogia me la volevo comprare. Ho visto in realtà che Panini, grazie al cielo, fa anche gli ebook. Sì. Quindi invece di spendere 25, quella è una cosa che io vi invidio tantissimo. Sì, poi vabbè, questa era un'edizione esclusiva, poi i romanzi francesi a 6 € hanno la stessa copertina, quindi Beh, magari me lo compro per la copertina, perché in realtà a me piace un sacco quella.
Cioè, io non sono un fan di Tron in generale perché, vabbè, non l'ho mai approfondito più di tanto. Però quell'illustrazione lì è bellissima. Cioè, Ah, io è se bellissimo, avessi bellissimo. un quadretto, cioè, lo appenderei anche. Poi, vabbè, certo, edizione firmata. Quelle sono quelle di... 750 copie al mondo, sì. quelle di out of stock. Come cavolo si Out chiamano? of print, out Out of of print. print, sì. Tra l'altro voglio solo far notare una cosa, pagine col bordo rosso, wow che figo, bordo blu. Vabbè, dai. Vabbè. Si può soprassedere, no? Tanto costa poco. Sì. Mhm. $150 più spedizione. Già. Mhm. Beh, Vabbè, quella, che il io totale avevo viene, preso... sono 100, perché la spedizione è $10, 160, sono 150 euro, però sì. Io avevo preso quella di La luce dei Jedi, che per fortuna 150 non ce li avrei spesi, però 50 euro in totale tra spedizione e tutto quanto. Alla fine non è malvagio, esatto, è proprio quello lì. Non ho preso Sì, quello vedi, di cominciano Remy. a sommarsi, eh. Ma infatti, tra i libri inglesi, tra i libri in italiano, tra le edizioni speciali, io capisco che a me piaccia Star Wars, però vorrei anche comprarmi altre cose, tipo il cibo per mangiare durante la settimana. Cioè, Quello non è proprio necessario, dai. no, certo. Magari pagare le bollette sì, perché se no mi staccano la luce Quello è un e... po' più necessario, sì. Esatto. Sì, Ma sì, sì. tornando a Star Wars Vision, Sì. Allora, intanto dicevo, teniamo il commento di Bruna fissato per tutta la sera. Mm. io mi scuso per la mia mise, che in realtà è a tema quasi, Mhm. ma io non ero pronto per questa live, mi dispiace. Ma sei già figo così tu, quindi non c'è bisogno Grazie. di... No, invece, Bruna, devi sapere che mi sono fatto la barba, quindi probabilmente quella era molto più lunga prima. Può essere che sia quello il motivo. E io invece sono tutto... Vabbè, ma comunque, Ma sì. a parte Ultima il cosa prima di battitrucco. tornare davvero, giusto perché Cavan Scott, maestro di questa tattica, quella di gettare, no, spunti, con tutti gli eventi dai nomi altisonanti che ha citato in Dooku Jedi Lost. In realtà Chiaro, lì sì. era davvero tutto già previsto. Ma Hanno tutto... anticipato, perché hanno anticipato in realtà nomi e temi dell'Alta Repubblica, ma loro la stavano già preparando. Ok. Quindi lì era davvero tutto previsto. Sì, ho tagliato anche un po' i capelli, ma niente di che, cioè, niente di serio. Poco. Sì, comunque lì è un po' diverso, avevano davvero già previsto tutto e semplicemente stavano teaserando un po'. C'è la roba del maestro Trennis, che chissà chi sarà mai, no? Maestro Trennis che abbandona l'ordine Jedi. Cioè, noi adesso ogni tanto ce la scordiamo, no? Però, attenzione, io penso che sarà un momento terribile, ce la faranno... Perché per avercelo già spoilerato vuol dire che sarà veramente qualcosa di emotivamente distruttivo, perché Ma già lo... poi lui è anche cattivo, perché se tu vai a guardare le copertine, le cover degli ultimi numeri usciti, Sì. cioè tu dici, ah, e quindi è questo il momento? No. È questo il momento? No. Ma No, quindi, ma è troppo presto, è troppo certo presto. che è troppo presto ancora, perché siamo ancora alla fase 1, io tra l'altro non Sì. mi aspettavo durasse così. Cioè Mm. sì, l'avevano detto in realtà che durava fino a Sì. inizio 2022, però E comunque... ricordiamoci che ci sarà una pausa tra la fase 1 e la fase 2, perché a giugno, cioè a metà anno, escono gli altri romanzi, Io non quelli della oso Repubblica. solo immaginare come potrebbero lasciarci. Di merda, sicuramente ci Già lasceranno lì appesi con una roba fuori di testa, sì. peggio di adesso, quindi vabbè. Sì, che già adesso, appunto. Vabbè. A parte questo, rimettiamo il commento in evidenza e appunto proseguiamo con Visions. C'era qualcosa che stavi dicendo, che ti ho interrotto 1000 volte. C'era qualcosa che stavo dicendo, Mhm. ma di Lope Nocio dici? Sì, ti ho interrotto 1000 volte, probabilmente te la sei scordata. Ehm, Ma fa lo sì, stesso, insomma. sì, non so non so neanche se era tra gli appunti, onestamente non mi Sì, ricordo. Possiamo comunque. andare avanti. Sì, possiamo andare avanti, quindi arriviamo, direi. Ah, aspetta. C'è una cosa bellissima. È stata Vai. la prima cosa che ho scritto. Il padre
all'inizio dell'episodio, a un certo punto dice Dank Farrik, proprio Sì. fortissimo, e lì proprio applausi. Sì, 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 esatto, immaginatelo, no, però sì, è come se avesse detto un'altra cosa con quel Dank Farrik. Sì, Niente, sì, sono sì. stato molto contento di questa No, ma era proprio scelta di termine. spontaneo, no, di cuore proprio. Dank Farrik. Eh sì, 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 sì. Bene, dopo questa parentesi particolarmente, insomma, colorita, andiamo dunque al terzo e ultimo episodio, o meglio nono e ultimo episodio, terzo di quelli che analizziamo questa sera, ossia Akakiri. Allora, io già lo dico che non ci siamo, ma, lascio che sia tu a prender la parola, poi, integrerò, Va integrerò. bene. Allora, devo dire che anch'io non sono particolarmente entusiasta e nella classifica degli episodi questo è in ultima posizione. Allora, in realtà fino al finale, Mh-mh. perché fino a quel punto cioè mi piaceva, cioè non era eccezionale, però era un buon episodio. Sì, E poi sul son finale si d'accordo. sono completamente persi secondo me. Cioè io ho capito il finale, però cavolo, cioè ci sono delle cose okay che è ispirato a Star Wars e quindi non è che devono seguire tutte le regole come altri episodi, tipo nel Nono Jedi che le spade cambiano colore come se Sì, sì. fossero Ed una è tra l'altro lampadina un concetto cinese, molto più figo di quello che c'è nella saga finora, quindi vero? mannaggia Ehm, Lucas che non ci ha pensato. e e lì a un certo punto cioè a un certo punto un Sith salva la vita di una persona, ma stiamo scherzando? Cioè, perché? Perché lo hai fatto? Tanto cioè la tipa lì la di cui ho già dimenticato il nome. Te l'ho detto Mh, prima, ma mi son già dimenticato il nome. ma La non tipa chiederlo a me. salva la vita la tipa cattiva, sto parlando della tipa cattiva, salva la vita della ragazza della principessa, quello che è, Sì, sì, sì. Sì, sì, la principessa. e poi prende il tipo come adepto. Ma ma prendilo come adepto e basta, ma cosa te ne frega? O non prenderlo cioè non lo so, c'è della roba non mi è proprio piaciuto. Magari non ho capito Allora, io. lui probabilmente non avrebbe ceduto se lei non avesse salvato appunto la principessa, però non ha senso appunto, come dicevi tu, che un Sith salvi la vita di una persona, anzi riporti in vita una persona, che è ancora peggio. Esatto, sì. Intanto è un potere che non dovrebbero avere i Sith, primo, perché come ti dicevo anche in pre-live, sì, sì, la citazione di episodio 3: "Ingannare la morte è un potere che solo uno ha scoperto, ma se uniamo le forze bla bla bla". No, cioè nel senso, quello era un inganno. O meglio, ingannare la morte sì, ma non salvare altri dalla morte, come anche la leggenda di Darth Plagueis il Saggio, no, salvava altri dalla morte, ma non salvò se stesso. No, cioè quella è una balla. Che potesse ingannare la morte sì, ma con tutto un modo un po' elaborato. Però per l'appunto, no, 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 cioè non è Che poi si sa il modo elaborato oppure era sì, vagamente. Allora, sostanzialmente è, un rituale Sith, che è quello che vediamo in episodio 9, che prevede il trasferimento delle okay, essenze. quindi Una cosa che nel effettivamente Legends in quello. realtà c'era tranquillamente, ad esempio Darth Andeddu, che tra l'altro è tornato canonico, almeno il suo nome, c'è la legione di Andeddu su Exegol, quindi Tra l'altro bel nome proprio sì, tra l'altro ecco, già che ci siamo, è un nome in realtà ispirato alla pronuncia giapponese, no, del nome Undead, sì, sì. sì. Sì, sì, non morto e quindi Andeddu. Sì, poi in italiano suona un po' male perché ci ricorda tanto un nome sardo, Sì, quello è vero. però comunque il significato in realtà è molto più sottile, devo dire, molto più sottile, sì, sì, sì. Però no, cioè non ci siamo a livello proprio è vero, hai ragione tu a dire appunto è ispirato, ma ispirato vuol dire che perlomeno determinati capisaldi
e il colore della spada laser non è un caposaldo, chi se ne frega se cambia, no? Nel momento in cui qualcuno prende in mano la spada. Peraltro quello può anche essere giustificato perché sono costruite, ci sono dei Kyber che non sono quelli che sono stati raccolti, diciamo, no? Da quello che poi sarà il costruttore della spada, ma sono stati estratti. Quindi ci può stare anche che non abbiano quindi sviluppato un legame, no, con chi li ha trovati. Però qui è ingiustificabile questa cosa qua. Ma anche perché, cioè, questa è proprio un'azione di una persona, cioè di un personaggio. Cioè, tu stai creando la vita. Se tu rappresenti il male, non puoi creare la vita. Cioè, oddio, sì, lo puoi fare, però ci deve essere comunque una Una giustificazione ripercussione negativa, secondo me. sì, cioè Ci devono essere due cose. lì semplicemente hai vinto un apprendista e la tipa, boh, sta lì, vive. Io avrei fatto avrei due possibili alternative. La prima, la riporti in vita, ma sostanzialmente è un inganno, perciò appena lui si piega al tuo volere, lei muore di Lei nuovo. cade giù. Sì, ed era solo un inganno sostanzialmente del lato oscuro. L'altro, sì, la riporti in vita, ma anzi, questo è duplice sempre, la riporti in vita, ma prima strada, è come per la pietra della resurrezione in Harry Potter, quindi è solo tipo un'ombra, no? Che però non riesce a interfacciarsi con il mondo reale, quindi tu ti disperi ancora di più e cadi sempre di più nel lato oscuro. Due, è sostanzialmente uno zombie o poco più. C'è Avrei anche preferito l'opzione le c'è prime anche due l'opz opzioni che ho c'è anche detto, l'opzione Pozza di Lazzaro di di Ra's al Ra's al Ghul, Ghul. per cui torni in vita, però sei tipo pazzo, sclerato, non sei uno zombie, però sei comunque tipo Sì, sì. non sei è una è tipo cioè non è la stessa persona. Mh-mh. Sì, io avrei preferito, cioè non c'è stata una ripercussione di nessun tipo. Probabilmente è quello, cioè se Beh, avessero fatto questa cosa qua avrei detto: "Boh, c'è comunque il lato carino". oscuro, cela sempre un inganno. Quindi nel momento in cui vieni ingannato, cedi all'inganno, dovresti subire una conseguenza. Conseguenza che però non c'è. E quindi, insomma. Però ecco, il resto non mi è dispiaciuto. Io non l'avevo notato, grazie agli extra ho scoperto che loro hanno hanno, come si dice, scritto, creato i 2 aiutanti della Mh-mh. principessa regina, come versione umana di R2 e C3PO. Sì, è Perché vero, è vero, uno è vero. vabbè, a parte lo solito stereotipo cliché del Uno alto, molto uno alto e magro, sì. secco e l'altro basso e tozzo, Mh-mh. ehm, però sì, sono comunque, basati su quei 2 droidi. Poi in generale anche a te tu hai detto che a te tu hai detto che non ti sono piaciuti, però a me i disegni, bene o male, alcune scene mi son piaciute molto, tipo quando sono in barca o anche, più Ma negli quelli scenari ancora sì, Gli di scenari sì, ancora foresta. ancora Gli sì. scenari di natura, ecco, quelli mi son piaciuti. I Quelli sì. tratti dei personaggi, quelli son peculiari e vabbè, quelli poi è anche a gusto personale. Personaggi purtroppo quello stile lì assolutamente non mi piace e mi ricorda, come ti dicevo prima, mi ricorda tantissimo quei cartoni sfigatissimi, quelli brutti che non andavano né sulla Rai, no, né su Mediaset, ma che andavano tipo sulla 7, forse addirittura non era la 7, ma tipo 7 Gold, non so più, comunque quei Sì, canali all'epoca non c'era. sfigati, ecco. Canali sfigati con cartoni sfigati che avevan dei disegni orribili, veramente orripilanti. Insomma. Ah, ecco, sì, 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 si ispirano a C3PO ed R2D2, due personaggi della fortezza nascosta di Kurosawa, a cui si ispiravano appunto C3PO e R2D2. Il cerchio così è completo. Sì, ma è come anche il primo film, buonanotte, il primo episodio, appunto il duello, che aveva quell'ambientazione da appunto, come si chiama, la sfida del samurai, eh, che comunque è un'ambientazione già vista in Star Wars, anche in salsa però più western, perché era la sfida del samurai per un pugno di dollari,
si trasferiva poi in Star Wars, no? Ma anche solo nella figura, ad esempio, di Mando, che questo sostanzialmente, almeno nel primo episodio di The Mandalorian, cioè di fatto, pur la storia essendo diversa, però lui non è altro che questo guerriero, in questo caso cacciatore di taglie, no? Che si aggira solitario, arriva nel villaggio, poi sì, prende subito la sua taglia e se ne va, però l'incipit è esattamente il classico, no? Del pistolero, arriva solitario che non conosce nessuno. Tra l'altro, vabbè, a me fa sempre ridere questa cosa perché il primo episodio di The Mandalorian mi ricorda anche troppo l'inizio di Lo chiamavano Trinità. Perché, perché effettivamente non ci sono i due che attaccano Briga, lui che poi spara, li fa fuori e si porta via, no, il prigioniero che volevano loro. Quindi effettivamente chissà se è stato davvero ispirato, se fosse stato davvero ispirato alla chiamavano Trinità, solo applausi, ma al di là di questo Sarebbe da chiedere bisognerebbe chiedere, direttamente a vado Favreau. poi faccio uno squillo Ah, al signor Filoni, sì. secondo me più Favreau. In realtà a proposito di questa cosa di andare andare in Giappone, tornare indietro, eccetera, è una cosa che hanno detto durante gli extra e proprio Mm. per questo episodio, cioè prendi Star Wars, lo riporti a est, ma poi vedi nell'episodio stesso, cioè in quello che hanno fatto, vedi le influenze che Star Wars ha avuto nel suo processo di Mhm. creazione. Cioè è una cosa molto... Sì, è tutto un stiamo- gioco di influenze reciproche, esatto, sì, certo. è un cane che si morde la coda Mhm. disegnando Star Wars. Mhm. No, ma infatti da questo punto di Sì. vista, senza dubbio, molto, molto interessante, ci mancherebbe. Ma tutti i personaggi, direi, di questo episodio sono un po' ispirati, insomma, da altri personaggi di Star Wars. Abbiamo il cavaliere, insomma, che sostanzialmente è Anakin, palese. La Sì. principessa di conseguenza è Padme, altrettanto palesemente. Abbiamo appunto questi due che sono C3PO ed R2D2. Abbiamo la Sith, che ovviamente è Palpatine. Sono tutti personaggi molto semplici anche da individuare, devo dire. Abbiamo anche in quel piccolo spezzone il maestro, il Esatto, vecchio che maestro assomiglia che a è Yoda. Palpatine, Sì, ma che in dico realtà quello sì, assomiglia a Palpatine, però in realtà è sì, Yoda. certo, chiaramente che poi hanno Sì, scambiato le... Poi vabbè, in sì, sì. realtà il villain dell'episodio con Palpatine c'entra Buonasera. abbastanza poco, se vogliamo dirla tutta, nel senso che è Sì, più un bruto, un guerriero Sith di quelli cattivi mhm. e fine. Però sì, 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 chiaramente sì. le ispirazioni, cioè che si siano ispirati all'episodio 3 è chiaro, anche la profezia che si autoavvera è il Sì, perché solito lui che ha queste discorso. visioni, sì, ha queste visioni, cerca di... cioè, in realtà è un po' diverso perché qua lui non capisce esattamente quale sia la Cosa sua che? visione. Però poi se ne rende conto nel momento in cui lo compie, no? Quindi sì. Eh, devo dire, appunto, sì, i personaggi ci possono stare, poi vabbè, un po' troppo forse ricalcati sui personaggi che abbiamo già visto in Star Wars. I disegni, ecco, le ambientazioni sì, i personaggi zero per quanto mi riguarda. La storia ancora va bene, all'inizio c'è questo viaggio, questa peregrinazione, no, per riuscire ad arrivare alla città, ok? Però nel momento in cui veramente vediamo il finale di episodio 3, no, cioè proprio no. E soprattutto, dicevi giustamente, la questione del lato oscuro che riporta in vita, no. Cioè questi due elementi proprio zero. Per quanto mi riguarda, non contribuiscono affatto al bene di questo episodio e anzi me lo fanno posizionare tra gli ultimi in assoluto, proprio Sì, ma della infatti a riguardo dei personaggi e comunque dell'avvicinamento, cioè della vicinanza, scusa, con la trilogia, con episodio 3,
probabilmente questo è proprio quello che ne ha risentito di più, perché anche se altri hanno preso qua e là, magari anche singolarmente da un film, Mh-mh. tipo in The Elder che prende un po' da episodio 1, cioè maggiormente da episodio 1 e un Sì. po' magari da qualcos'altro. Questo, cioè non è che ha preso, cioè non è la tipica, cioè l'arte alla fine è cioè prendi tante cose che ti piacciono, che non ti piacciono, le rielabori e le metti insieme e fai una cosa nuova e crei qualcosa di nuovo. Ehm, ma qui, cioè non è che ha creato qualcosa di nuovo, qua ha proprio preso, ha cambiato i nomi, ha cambiato un paio di cose e ci hanno fatto un episodio. È ricalcato, sì. Boh, manca un po', cioè è un peccato perché Eh sì. Di fatto sarebbe un peccato, ad esempio, se, l'episodio 7 di Star Wars fosse identico al 4, no, ops. Questo è ancora peggio perché poi è proprio brutto, cioè c'è poco da fare. I personaggi io li trovo orribili, quei disegni purtroppo è uno stile che proprio io non tollero. Poi sarà fighissimo, bellissimo, non lo so, probabilmente sono io che non lo, però io lo trovo veramente orribile. Mamma mia. Non orribile orribile no magari, però io comunque non è proprio il mio i disegni non li è il mio stile stronco. preferito. Io invece i disegni li stronco proprio in pieno, perché nel 2021 no, cioè vedere quei stessi disegni delle repliche, delle repliche, delle repliche dei cartoni degli anni '70, '80 no, cioè proprio no, 0. Che già 20 anni fa mi sapevano di vecchio quando li guardavo in televisione, cioè, pensa che roba, che parliamo adesso di 20 anni, cioè possiamo addirittura parlare di 20 anni fa, che vecchi siamo. Comunque, Già. veramente 20 anni fa li guardavo in televisione, no, mi sembravano già vecchi all'epoca, mi sembravano i cartoni da vecchi, infatti io li chiamavo i cartoni da vecchi. E rivederlo così è stato veramente i flashback del Vietnam, quindi no. No, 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 no. Per te è stato proprio un trauma, cioè Sì, no, rivedere quello stile che odiavo da bambino, che odio ancora adesso, mamma mia. magari ci hai messo per sbaglio quando avevi 6 anni, hai girato sulla 7 Gold, Sì, quello hai che era, visto insomma. questi cartoni, niente, è rimasta lì per sempre, Mh. traumatizzato a vita. Sì, sì, vabbè. Luca dice: "Le musiche aiutano molto a entrare nel mood oscuro dell'episodio". Mhmm, Tutto sommato devo dire che io non le ho trovate particolarmente memorabili le musiche di questo episodio, anche quelle. Altri episodi hanno una colonna sonora pazzesca secondo me, questo, tra tutti non mi ha convinto più di tanto. Io sarò onesto, generalmente non sono una persona che fa troppo caso Mh-mh. alle allora, cioè, sul momento magari sì, però se poi magari dopo mi vieni a dire: "Ah, in quel pezzo, quella musica", cioè io non mi ricordo niente, non me lo ricordo, cioè io non ti saprei, se adesso tu mi facessi ascoltare delle musiche di vari episodi, non saprei dove collocarle, cioè proprio Mh-mh. 0. Eppure è strano, perché io comunque son molto appassionato di musica, però io con le colonne sonore proprio sono belle, mi piacciono sul momento e quando me ne accorgo forse vuol dire che sono proprio molto azzeccate Mh-mh. o magari ci faccio attenzione io, però poi, boh, mi scivolano via. Quindi mi dispiace, io questa cosa delle musiche non la so proprio commentare. C'è anche da dire che non l'ho riguardato, perché gli altri 2 li ho Mh. riguardati. Questo che mi piaceva un po' meno, onestamente ieri ho detto: "Ma sì, Chissà come mi mai. mi gua mi guardo l'extra, poi mi rinfresco la storia". No, no, io Infatti purtroppo l'ho riguardato, mamma infatti i nomi mia. non me li ricordo. No, vabbè, ma io non me li ricordo neanche avendolo guardato 2 volte, cioè, ma allora, a parte che purtroppo è un po' anche lì, anche quello da bambino, guardavo i cartoni con i nomi dei personaggi giapponesi, ci mettevo secoli a impararli perché proprio non mi restano in mente. Già faccio fatica in generale, io proprio, ho un problema con i nomi, nel senso, ci son persone che conosco benissimo, no, in volto e faccio una fatica a ricordarmi il loro nome che è incredibile. Quindi, proprio deve essere un problema mio. Ricordo Vabbè, molto ognuno ha i suoi bene. problemi.
quindi Sì, ricordo invece molto bene numeri e date, ad esempio, ma sui nomi faccio una fatica pazzesca. E vabbè. sì, le date forse l'avevo un po' intuito. Vagamente intuito, sì, sì, sì. Ma anche i numeri, cioè ad esempio, per dire, non ve lo sto a ripetere perché so già che poi arriva la battuta così ovviamente, ma comunque ad esempio il numero della mia carta di credito lo so a memoria, no, che dice: "Cosa ti serve?" Però intanto uno lo compila direttamente, no, Ah senza no, certo. problemi, senza dover guarda ecco. E quello E invece, vabbè che ormai son salvati con tra Apple per le Pay. persone come me che non si ricordano niente, tap, sul numeretto Sì, salvato e sì. hai No, fatto. no, ma per dire quello, il PIN del telefono, vabbè grazie, però oddio, cioè non ho 1, 2, 3, 4 ad esempio, ho proprio numeri che hanno No, no, ma certo. anche i numeri di cellulare, quelli, no, delle persone che chiamo più spesso, me li ricordo a memoria, ma i nomi faccio una fatica pazzesca. I Se ci nomi ma chiamassimo come i droidi, tipo con i numeri, sì, non probabilmente avrei problemi, non a sì, anche su quello non ho grossi problemi alla fin fine. E invece appunto sui nomi delle persone che più sono distanti, no, da nomi diciamo comuni per quanto ci riguarda, più faccio fatica. Quindi ci son vabbè veramente certo, poi personaggi. Poi magari li chiaramente metti una volta nell'episodio, cioè figurati, ciao proprio. ma per esempio io mi ricordo, vabbè, a parte l'Open Ocho che è il titolo dell'episodio, quindi Sì, eh, però tipo il Padawan di Elder si chiama Dan, però Dan è un nome super mega già non me lo ricordavo più. occidentale, però magari in Akakiri hanno i nomi orientali e noi i nomi orientali quando cioè, a meno che appunto, Dai, o ti guardi un botto di anime e di film giapponesi, esatto. coreani, cinesi, E quello allora che ce è, l'hai già un po' più nelle tue corde, sì. se no io cioè, non me lo ricordo. Già è difficile Akakiri forse, però quindi Sì, ma tutto sommato quello lo ricordo perché è come Harakiri, no, è però come col K. Harakiri. Beh, basta Sì. non confondersi. No, infatti, andiamoci piano. Però sì, lo ricordavo per quello, però sì, sì, no, devo dire che, appunto, fatica una grossa fatica. Invece paradossalmente, vabbè, cioè anche perfino i personaggi dei romanzi faccio una fatica mostruosa a impararli, se non Eh, sono immagino quanto sia stato il tuo gradimento La luce dei Jedi allora. no, un incubo, cioè un incubo. Ti giuro non capivo niente all'inizio, Beh, proprio io per In The Rising Storm ho fatto molta fatica. Cioè, son dovuto andare a cercare su Google sia la specie aliena, sia chi cioè a un certo mh-mh. punto non sapevo chi era il Togruta, chi era Devo quell'altro. dire che ormai sulle specie aliene tutto sommato non ho Ma più perché le grossi specie problemi. comunque ti ritornano e quindi però il Sì. nome cioè, ma io come faccio a ricordarmi chi è la regina dei Togruta, come si chiama, rispetto a il capo delle guardie o l'assistente cioè Sì, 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 ma peggio ancora, per dire, Greater Good, il secondo romanzo della trilogia dell'ascendenza, che ha dei nomi ecco, esatto, ha già capito Raghi, Zan left the chat, perché ha dei nomi che son delle cose cioè, allora Timothy Zahn ha sempre un po' avuto questa mania dei nomi strani, almeno nel Legends ce n'erano tanti, già la pronuncia di quello e adesso io lo pronuncio come si scrive, però già la pronuncia di Jorus Kbaoth, no, in realtà è tipo il cognome è tipo Sibaot, Sibeyot, una roba del genere, una roba allucinante. E lui ha anche detto poi in un'intervista: effettivamente a posteriori forse avrei dovuto scegliere un nome con una pronuncia più intuitiva." forse. Okay, vabbè, ma in Greater Good ci va pesantissimo con i nomi dei CIS, ma ci son delle cose che sono letteralmente impronunciabili. Cioè, adesso io apro qua su su Wikipedia. Abbiamo ad esempio, faccio proprio il abbiamo vabbè, il capitano Lakinda, e okay, Lakinda che però, il nome completo è Xodlakindaro. Non è il peggiore che perché abbiamo la famiglia Xodlak che già questo devi trovare un nome così, Xodlak. Vabbè, abbiamo Xodlakuvivill, che è poi vabbè l'Akuviv. Abbiamo, della famiglia Koduyo anche Koduyo Ponekri che
Ma questo secondo me è un retaggio della fantascienza del Sì, secolo scorso, ma ma del non secolo secolo, scorso dell'inizio del secolo sì, sì, scorso, chiaramente Asimov, eh, ma Asimov metà. anche. Aveva comunque nomi tutto sommato quasi anglofoni, quindi Sì, perché quelli magari tipo del ciclo dei robot che è ambientato principalmente sulla Terra e sì, pianeti, vicini, sì, sì, aveva comunque cioè erano umani terrestri, quindi avevano nomi anche normali. sì, sì. Però tipo anche già Frank Herbert in Dune, cioè lì ti spara i nomi che la prima volta che li vedi, Però cioè son quando io tutti vi nomi terrestri, sono tutti nomi terrestri, ma cioè sembrano, cioè hanno tutti lo stesso stampo dei nomi tipo degli orchi di Tolkien o degli elfi. Ehm, cioè, poi vabbè, Tolkien, perché se pure lui chiaramente, perché fermarsi ai nomi, lui si è proprio scritto le grammatiche e Sì, tutte le sì, sì, lingue. sì, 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 sì. Lui proprio il livello successivo, però almeno lui ha scritto le grammatiche delle lingue, quindi se proprio vuoi te le studi e quindi capisci i nomi e capisci Sì, il sì, sì, sì. senso. Però sì, secondo me è proprio un retaggio di roba vecchia che cioè adesso vai su Fantasy Name Generator e ti spari Ma le prime accoppiate che trovi. sì, ma anche questo senti, cioè Erigaloxumph. Oppure il GAT gli sale sopra la tastiera e premi i tasti a caso, che è un'eventualità. È comunque un Sì, generatore random. Evresputitor, cioè non hanno senso, quindi è un incubo veramente. Vabbè, Mi ricorda tant'è. le prime volte che provavo a scrivere roba tipo pseudo-fantascientifica in cui dovevo inventarmi i nomi dei pianeti, delle cose, quindi Idem, prendevi sì. tipo prendevo la prima cosa che vedevo, cambiavo alcune lettere, diventava tipo Forstronor e tipo non significa niente, nessuno se lo ricorderà mai, non è un nome, non ha No, senso, no, quindi infatti va bisogna bene. no, no, no. E io in realtà adesso qua, vabbè, tanto siamo off topic pieno, Sì, quindi sì. chi se ne Poi ho frega. un ultimo trivia sul coso. Sì, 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 sì. Io ad esempio, ho trovato poi nel corso del tempo un trick utile per inventare nomi fantastici o fantascientifici. Prendi allora, soprattutto per personaggi diciamo, mhmm, archetipici, okay, o per luoghi, che abbiano un significato particolare, prendi una singola parola che secondo te li rappresenta, la butti sul traduttore di Google, scegli una lingua a caso e guardi che parola viene fuori. Se è qualcosa che già suona bene, perché comunque le lingue hanno parole che generalmente suonano bene, perché son fatte apposta, Per cioè essere parlate, certo. esatto, per essere parlate. Se già comunque ti suona bene, magari la adatti un po', no, per renderla ancora più eufonica, fatto. Oppure ci aggiungi qualche accento, qualche simbolo, trattino, no, robe Mh. strane fatto. Io così vado a andavo, perché adesso non scrivo più cose fantastiche, fantascientifiche da un sacco di non son portato. Quindi, Ma non è facile, devi avere no, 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 no. Ma poi non ho la fantasia necessaria. Comunque, in ogni caso quelli invece li sparavo a raffica. Quindi beh, per scrivere fantascienza secondo me perché poi vabbè Star Wars, vabbè sappiamo tutti che non è sì, fantascienza, vabbè, eccetera, eccetera. fantasy Però per spaziale scrivere però. fantascienza hai A parte bisogno che un di un momento, motivo. Zan scrive uno Star Wars che è fantascienza, non fantasy spaziale, Mi attenzione. ricordo, una qualche live che Sì, avevate detto che scrive anche troppa roba scientifica, sì, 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 perché sì, poi sì. fa danni. Avevo detto io, sì, sì, sì. Sì. Tipo la questione dello pseudomoto nel canone era introdotta, che poi però non è vero, perché ci son più cose che la contraddicono, quindi qual era E appunto l'ultima curiosità che volevi dirci? Allora, tra le persone che spuntano negli extra, questo c'è anche in The Elder magari, sì, come ho detto prima ho scoperto che c'era per esempio David Harbour come doppiatore, Mh-mh.
un doppiatore di Hakakiri che doppia l'aiutante, quello alto e secco, Sì. è C3PO, sì. sì, è il signor Sulu di Star Trek serie classica. Ah, okay, okay. Infatti quando l'ho visto ho detto: "Ma io quello lo conosco." E quindi effettivamente era proprio lui. Quindi Interessan questa faida Star Wars, Star Trek, è una cosa che lasciamo ai Vabbè, boomer. posso dire Star Trek ha perso alla grandissima, negli ultimi anni, perché Sì, ma perché cioè, sono le prodotti serie comunque completamente non hanno differenti. attirato così tanto, spesso non son neanche piaciute, quindi Ma arriva perché purtroppo arriva da un'eredità per cui quindi è come i nuovi film di Star Wars, no, i film sono tra l'altro la trilogia, no, di film di Star Trek, perfino in un'altra timeline, chissà come mai, chissà chi è il creatore. chissà, sì, esatto. Specializzato in trilogie di merda, quindi Ma no, cioè il fatto è che comunque, dove devi mettere d'accordo sia i nuovi, cioè devi prendere nuovi spettatori evitare che quelli vecchi si incazzino. mh-mh. Ed è molto difficile non fare, cioè devi essere molto bravo per non fare incazzare un tracker, rispetto a un fan di Star Wars, perché comunque il fan di Star Wars si incazza a prescindere, ma non perché, cioè perché magari è più legato a un personaggio rispetto all'opera stessa. Mh-mh. Perché un fan di Star Trek capisce molto, cioè è molto più attaccato all'opera in sé, e al Sì. suo significato, perché l'opera, cioè perché Star Trek ha un suo significato. Star Wars alla fine è una bellissima favola nello spazio con tanti personaggi e ci divertiamo e tutti è bene contro il male, è finita lì. Star Mh-mh. Trek c'è anche altra roba. Sì, E sì, quindi sì. è quello che lo rende molto più difficile, perché non solo devi essere, cioè devi attirare le nuove generazioni, ma ti devi tenere buoni quelle che sono attaccati alla serie. È Mh-mh. molto difficile. Sì, c'è da dire che ad esempio, in Star Wars probabilmente puoi anche solo fare una serie che abbia, sì, personaggi noti, che sia tanto fanservice, no, e di fatto storia poca, però piacerà un sacco, perché tanto non Poi è che ci metti un nome altisonante fatto. sì, sì, esatto. The Mandalorian è servita. Sì, Esatto. sì, sì. Che poi Anche è una pe che poi è una serie bellissima, non c'è cioè non c'è nulla in The Mandalorian, però no, ma una infatti io me ne bellissima rendevo serie. conto l'altro giorno, cioè, ma cioè questa è una serie che si chiama The Mandalorian, ma non parla di mandaloriani, cioè sì, parla di un mandaloriano che è stato adottato e abbiamo scoperto una cosa, ovvero che c'è questa tribù, questo clan un po' estremista, Mh-mh. con le sue regole strane di non togliersi l'elmetto, eccetera. Però di Mandalore non c'è, noi che seguiamo, che abbiamo visto The Clone Wars, che abbiamo visto Rebels e tutto il resto delle cose, cosa sappiamo in più? Niente, so 2 Niente, stagioni in cui niente. non sappiamo niente. Ha trasportato il pupo da un pianeta all'altro, ha fatto ping pong e poi è fine. Io spero che almeno nella terza ci diano qualcosa, Un cioè terza e comprimario quarta. nella sua stessa serie. Eh beh sì, di fatto sì. Non tanto nella prima stagione, nella seconda però di brutto e sarà così d'ora in poi, ma perché? Perché obiettivamente non im cioè è un personaggio che chi se ne frega, capito, è un mandaloriano qualunque, e cioè in realtà anche perché l'obiettivo della serie non è quello di narrarci la sua storia, è quello di riproporre un sacco di personaggi, no, fare una grande festa di fanservice che piacerà a tutti o quasi, però comunque cioè la storia di 2 stagioni comunque si poteva riassumere in una, Sì. per dire. Poi c'è stata questa smania di chiamarli filler, che non sono filler di per sé perché o meglio, non sono filler perché c'è sempre il tassello, no, che li collega all'episodio precedente e a quello successivo, di fatto. Però buonasera, buonasera. Buonasera. Domani Però domani sono da
questo signore qua non riesco a indicare, perché è tutto al contrario, volevo fare il figo così, no così, invece niente. Così, facciamo le cose No, normali. Vedi? sì, è lo specchio, Sì, è sì, sì. difficile. Comunque vi mettiamo poi il post per domani sera, ve lo scriviamo. Sì, Beh, sì, abbiamo comunque. dissato anche The Mandalorian, sono contento. No, scherzo. Ah, Sì. vabbè, dissato, a me piace No. tantissimo, non è No, ma che. anche a me piace, per carità. Ma tra l'altro, cioè, questo è il bello. Cioè, il bello di essere fan di Star Wars è che finisco per dire più cose negative su The Mandalorian che in realtà mi piace, perché ogni volta che doveva uscire un episodio io ero super contento, non vedo l'ora di guardarlo, e finisco per difendere episodio 9 che mi fa schifo. Sì. È un paradosso continuo, cioè io non, infatti a un certo punto non ne potevo più, ho detto basta, fai, Mi è voi pensate quello successo che vi pare, effettivamente. io la Mi finisco così. ricordo che mi è successo di difendere alcuni elementi di episodio 9, quando abbiamo fatto la retrospettiva da Mattioschi, sì, e addirittura qualcuno della chat in quell'occasione aveva detto ma è inutile che difendi questo film, è ingiustificato. Ho detto ma ragazzi, ma mi fa schifo. Però Probabilmente ci fa più sono dei schifo a me concetti che che sono interessanti. Ecco, il Tempio che dice domani ci si diverte, come va qua? Bene, bene, stiamo chiacchierando appunto io e Claudio riguardo a Visions, cioè stavamo chiacchierando vai. riguardo a Visions, adesso stiamo parlando di tutt'altro. Ah, Ma bene, anche ti sei qui, recuperato maestro apprendista, ottimo, ottimo, ottimo. Facci poi cioè, anche, sapere se ti piace, insomma. sì, scusa. Niente. Cioè, il problema è, io vorrei dire qualcosa in più su questo episodio, ma effettivamente non c'è niente. Non c'è niente. Cioè, cos'altro devo dire? Non c'è niente, no, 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 è vero, è vero, è vero. Ma è come anche quando col signor Giacomo appunto parlavamo dell'episodio 3, i gemelli, ho detto sì, tanta azione, tante luci, tanta simbologia, tante cose riprese da episodio 8 e basta. Sì. Ma poi alla fine ci sta, nel senso, alla fine, cioè, sono corti, sono esercizi di stile, potremmo chiamarli, alla fine non è nulla di. Cioè, come è giusto che sia, perché non è che devi fare sempre una Sì, cosa sì, sì, che abbia significato, che ci sia mancherebbe, certo. epica. Poi ecco, vabbè, son caduti sul finale. Poi magari a me comunque a me e a te non piace, però son sicuro che a altre persone sia piaciuto. Probabilmente Sì, a sì, sì, Darman, ovvio. se non mi ricordo male. Come? A Darman, a Ah, Andrea. sì, Mi sì. pare che a lui sia piaciuto. Mh-mh. Quindi boh, ci sta. Cioè non devono essere film o cose complete, anche perché No, chiaramente no, non no, possono infatti, infatti, esserlo. infatti. E quindi ecco, nel totale comunque a me Visions non è dispiaciuto per niente. Cioè io, appunto, ripeto, un'altra stagione io me la faccio volentieri, ma anche ne facessero una all'anno, ma fate pure, a me che me ne frega. Ecco, magari poi scadiamo purtroppo nel troppo materiale proprio in Sì. totale. Sì, sì, sì. Vorrei evitare Di già l'effetto visto solo, anche, cioè sì, vorrei sì, sì. evitare che prodotti buoni vengano, cioè floppino, perché la gente si è rotta le palle di guardare Star Sì, Wars. sì, perché poi diventano inflazionati, diventan troppa roba, sì, sì, sì. Poi magari noi ci leggiamo i libri, ci guardiamo le serie, ci ascoltiamo gli audiolibri, ci facciamo le live, eccetera, quindi parliamo di Star Wars tutti i giorni, è anche normale. Però magari uno spettatore casuale si trova Si un rompe le episodio a balle. settimana per un anno, felice. Magari siamo noi che siamo Ah, sì, troppo sì, sì. Ma guarda, io già poveri. allora parto con 2 concludo con 2 osservazioni, tanto poi penso che possiamo insomma andare in chiusura appunto. Sì, sì. Prima osservazione riguardo al non c'è cioè non che non ci sia nulla, ma c'è poco da dire, è vero. Allora, io ho registrato le recensioni, no, dei primi 2 episodi di Visions per ora, poi io le recensioni le faccio da 10 minuti. È stato molto complicato parlare per 10 minuti sia del duello, sia di Rapsodia su Tatooine. Ma, cioè, duran 10 minuti gli episodi, cioè che co Sì, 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 sì. È stato molto complicato, cioè le prime tipo la prima prova veniva da 3 minuti e mezzo. Ehm, e indipendentemente dalla qualità, sia chiaro, è proprio che
talmente condensato e poi Certo. talmente proprio per la funzione che hanno questi episodi, appunto degli esercizi di stile, è ovvio che, insomma. La seconda osservazione, invece è che nel 2022, per chi ha un account Disney Plus, per dire, ci saranno 50 episodi di serie di Star Wars, 50 presumibilmente di serie Marvel. Chi ha, che ne so, fratelli piccoli o figli o altro, escono 4, mi pare, serie ispirate a cartoni Disney, perché c'è la serie su Baymax, la serie su Zootropolis, la serie su Tiana della principessa Ranocchio e c'è la serie su Vaiana di Oceania. Ma Quindi va, sì, sì. bellissimo, non sapevo questa cosa. Sì, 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 no, infatti l'ho scoperto tipo l'altro ieri, una roba, ho detto Quella magari di le voglio vedere. Zootropolis e la principessa Ranocchio, cavolo, subito. Sì, sì, no, poi il bello che ho detto è perché è un fratellino, poi io sono il primo che se le vedrà, quindi Sì, sì, anch'io ho fratelli. Sì, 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 sì. non sono Sì, mica sì, figlio sì, sì, unico. sì. Sì, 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 no, infatti poi sono il primo che se le vedrà. Cioè, solo proprio dei 3 marchi principali, no, cioè avrai 2 o 3 episodi a settimana. Se poi uno segue qualcos'altro è la fine. Uno poi andrà Sì, al cinema, no, ci sono 4 film Marvel, 6 film DC, vabbè 4 al cinema, 2 su HBO Max. C'è la serie su Peacemaker a gennaio, c'è la Madonna, serie del Signore degli Anelli, c'è la seconda stagione di Fondazione che la do per scontata. speriamo. C'è sì, no dai, sicuro. Le prime, cioè la seconda è già approvata prima, che esca la prima sempre, per tutte le seguenti. C'è la serie prequel del Trono di Spade. Madonna, vero. Mhmm, eh, cioè Quella secondo queste me è un po' fuori tempo massimo, te lo dico. sai che non son del tutto d'accordo. Comunque, cioè questo solo per proprio le prime cose che vengono in mente. Il 2022 sarà infernale, Bello, ma sotto tutti i bello punti di, denso. cioè c'è il rischio di saturazione proprio per tan per tante saghe. Quindi vabbè, vedremo. Poi, bisogna vedere, secondo me il pubblico diventerà proprio bulimico da questo punto di vista. Io Sì. mi aspetto una bulimia generale di contenuti, che da un lato ci si sentirà nauseati, no, da quanti ne escono, dall'altro però la settimana che non esce niente si impazzisce. Già me lo sento Ma così, eh. guarda, potrebbe benissimo portare alla fine di tutta questa, cioè perlomeno anche magari La streaming war, Star quella Wars degli no, streamer. ma no, non tanto dello stream, secondo me ancora quello no, perché la Mh. gente deve ancora saturarsi di Mh-mh. streaming. Però stiamo cominciando secondo me, perché ci sono già la gente, sento un sacco di gente che dice: ma devo pagare Disney Plus, devo pagare quest'altro", a parte che c'è, come dice sempre un ragazzo che seguo, che fa un podcast, dice sempre: "Ma scusate, non è che dovete pagare tutto ogni mese, Non siete Cioè se obbligati. volete guardarvi una cosa ve la guardate un mese, poi l'altro mese, togliete Disney Plus e vi guardate una roba su Netflix. Non dovete guardare tutto Tutto contemporaneamente". contemporaneamente, sì, sì, sì. E Poi vabbè, vabbè, diciamo noi che tanto c'abbiamo Disney Plus, Netflix, Amazon Prime Video, Apple TV Plus, perché io ho questi 4, sì, sì, no, anch'io. quindi Cioè, mh, Netflix lo guardo poco, ogni sì, anche tanto io. Ma qualcosina, però infatti, mhmm, poi lo dico da 2 anni, però vabbè, certo. No, vabbè, in realtà dicevo per Star Wars magari, non succederà, però per la questione supereroi a un certo punto la gente dirà: "Basta". Cioè, gliene tiri addosso così tanta che la gente dopo un po' non sa più dove, cioè è inutile che mi regali le cose se io non riesco più a portarmele via. mh-mh. Basta, fai basta. Vedremo, vedremo. Vedremo, Io vedremo. spero di no, perché non vorrei stancarmi di Star Wars, però Mh. Vedremo un po'. Su questo non sono d'accordo invece, perché secondo me potrebbe, cioè ha del potenziale interessante. Poi sarà un Rogue One 0.1 sì, però, mhmm, a me va bene. mh, sì, tanto sappiamo già che abbiamo, vabbè, Andor, abbiamo Bail Organa, abbiamo Mon Mothma, abbiamo Saw Gerrera, abbiamo, Krennic, già ce li abbiam tutti, quindi e Sì, vabbè, sì. vabbè.
Vedremo, staremo a vedere. Direi che possiamo chiudere qua perché è mezz'ora più o meno che Sì, facciamo sì. off topic, quindi andiamo in chiusura. Allora, io vi ricordo naturalmente intanto di seguire Star Wars Ita, quindi lo trovate su Telegram, anzi vi mando il link in chat, così Grazie mille. non dovete neanche fare la fatica di cercarlo. Dunque, link di condivisione. Eccolo qui, questo è il canale, poi da lì tra gruppi, cose, insomma, ve la sbrogliate voi. Vi ricordo naturalmente di seguire anche noi qualora già non lo steste facendo, quindi su Facebook, su Instagram, su YouTube soprattutto. Ho visto per oggi pomeriggio tipo che nella live si era abbonato appunto un nuovo utente, lo ringraziamo naturalmente, non è più comparso poi qua nella chat perché dopo un po' spariscono, dopo qualche ora spariscono i messaggi, quindi però lo ringraziamo. Intanto lunedì 11 c'è Archivio Jedi, la puntata di ottobre in cui si analizzano invece le uscite di settembre, quindi mi raccomando, occhio che qualche spoiler si farà, ci si terrà, insomma, senza troppi ve lo segnaleranno, comunque ci sono Giorgio CF, ci pensano loro a guidarvi nel terreno insidioso degli spoiler. Noi concludiamo qui Empire of the Twin Suns, ma avremo sempre un contenuto ogni lunedì e un contenuto ogni venerdì sul canale. Quindi venerdì uscirà un video. Dopodiché il Debotsverse naturalmente non va in pensione, ma ritornerà molto presto più o meno, ritornerà a dicembre con appunto The Book of Boba Fett. Il primo episodio esce mercoledì 29, quindi noi ovviamente avremmo tanto voluto fare venerdì 31, ma per ovvi motivi non si può. Faremo la live giovedì 30 dicembre. Peccato. Io avrei sbocciato con voi alla mezzanotte. Guarda, sarebbe stato un modo molto più interessante del solito di festeggiare Capodanno, ma capisci che per ovvi motivi Già. i spettatori sarebbero stati tipo 0. Quindi giovedì 30 dicembre. Poi gli altri saranno, salvo feste strane, di venerdì, appunto. Già temevo che il primo episodio uscisse tipo il 22 dicembre con il 24 che poi era il venerdì, no? Invece 29 però col 31 che è venerdì. Ma va bene. Bene. Quindi ci vediamo insomma in un prossimo video o in una prossima live. Vi lascio alla sigla e prima di lasciarvi la sigla però ringrazio naturalmente Claudio per la disponibilità di questa sera. Ringrazio a voi per avermi invitato. Voi chiaramente non parlo di libri e comics, do il voi a vostra signoria Ovvio. comunque grazie per avermi invitato di nuovo a parlare con voi, è sempre molto bello e divertente. Spero che molti si iscrivano al canale di Star Wars Ita e niente, grazie. Bene, noi ci vediamo prossimamente e che la forza sia con voi. Ciao ciao. Ciao.